Posso, signor Presidente? Prego, PL, quando vuole. Signor Presidente, signori del Tribunale, è con profondo ed autentico libero convincimento accusatorio che mi accingo ad illustrare gli elementi di prova che convergono univocamente ad attestare la penale responsabilità dell'imputato in ordine alle condotte criminose al medesimo ascritte. Il nostro, quello dell'ufficio, sarà dunque un ragionamento probatorio rigorosamente fondato sulle risultanze istruttorie e sulle interconnessioni logiche che ne avvincono la trama dimostrativa. Tratterò nello specifico la parte concernente le cosiddette cene di Arcore, per come ricostruite attraverso le doviziose investigazioni svolte e per come emerse e consacrate nel vaglio dibattimentale, dimostrando incontrovertibilmente quale fosse la vera natura ed il tenore effettivo degli eventi organizzati presso la residenza dell'odierno imputato, eventi organizzati al fine di compiacerne la concupiscenza, letteralmente intesa come desiderio di incontri intimi. Gli eventi ricostruiti sono molti, dirò che depositeremo una memoria divisa per capitoli, ogni capitolo recherà il ragionamento probatorio, le interconnessioni logiche, le intercettazioni telefoniche, le testimonianze che avvincono questa e costituiscono questa trama argomentatoria. Ebbene, è falso, è totalmente infondato, signori del Tribunale, che le cene di Arcore fossero degli ordinari convivi, al più arricchiti da qualche innocente scenetta di burlesque. Di paradossale e al tempo stesso di molto grave in questo processo vi è semmai la pervicacia volontà di sconfessare la evidenza dei fatti, fingendo di ignorarne la obiettiva consistenza dimostrativa in un'ottica strumentale che certamente trascende questo processo, così trascinando nel mendacio alcune delle persone che a vario titolo a quelle cene avevano partecipato e su quelle cene hanno deposto. E non si può davvero non sottolineare fin dall'inizio, signore del Tribunale, la macroscopica anomalia emersa in dibattimento per la quale l'imputato ha preso a remunerare, da dopo la emersione dei fatti oggetto di imputazione, gran parte dei testimoni a suo carico, gratificando gli stessi con una lauta prebenda pari a 2.500 euro mensili. La collega Ilda Boccassini, che mi onoro di affiancare in questo processo, svolgerà la illustrazione probatoria in riferimento al fulcro delle imputazioni ed evidenzierà il nesso sussistente, che emergerà anche dalla parte di requisitoria che mi compete e che ci siamo consensualmente suddivisi, evidenzierà l'ineludibile, il nesso motivazionale pregnante ed ineludibile esistente tra ciò che avveniva ad Arcore e ciò che avvenne il 27 maggio 2010. Quindi la ratio della presente esposizione è questa: illuminare attraverso ciò che avveniva presso le residenze dell'odierno imputato il nesso che spinse Silvio Berlusconi ad agire come agì il 27 maggio. Le prove consacrate in dibattimento dimostrano irrefutabilmente come le cosiddette cene di Arcore fossero espressione di un collaudato sistema prostitutivo, organizzato per il soddisfacimento del piacere sessuale di Silvio Berlusconi, e come questo complesso meccanismo abbia potuto continuativamente funzionare grazie alla persistente attività di intermediazione dell'altrui prostituzione svolta dagli imputati di reato connesso Nicole Minetti, Emilio Fede e Dario Mora detto Lele. Si insiste pertanto sulla nozione di sistema prostitutivo, perché è proprio questo che oggettivamente emerge dalle indagini e che ha trovato pieno riscontro e dibattimento. Un apparato complesso volto a reperire, selezionare, istigare, intermediare, organizzare, compattare e remunerare un gruppo di giovani donne con un nucleo persistente e nuovi inserimenti in relazione a singoli eventi, dedito al compimento di atti sessuali con l'imputato, che ne remunerava la effettuazione direttamente o per il tramite della intermediazione agevolatrice di Nicole Minetti, ovvero la signora che il 27 maggio 2010, per come poi verrà dimostrato nella seconda parte e più importante parte della requisitoria, colei che si farà carico della sorte di El Marou Karina.
Come vedremo, il meccanismo di convocazione delle feste di Arcore era affidato a concomitanti ed alternativi criteri e sistemi, anche l'invito diretto di Silvio Berlusconi, senz'altro, ma soprattutto la intermediazione di Laminetti, le attività di individuazione, reperimento, istigazione e favoreggiamento dei 3 imputati di reato commesso. E Nicole Minetti specificatamente svolgeva un ruolo particolarmente delicato nell'ambito del procedimento del predetto meccanismo prostitutivo, compiendo ella personalmente atti sessuali retribuiti in denaro con Silvio Berlusconi, ovvero partecipando a tutte e 3 le fasi in cui vedremo si scandivano ritualmente le serate di Arcore, ed altresì contestualmente svolgendo un ruolo fondamentale per il funzionamento di questo meccanismo, ovvero l'attività di intermediazione agevolatrice dell'altrui prostituzione, particolarmente consistita nella corresponsione di stabili corrispettivi economici al nucleo storico e persistente di alcune delle giovani donne partecipe delle serate di Arcore, emolumenti questi aventi indubbia natura di corrispettivo sinallagmatico per l'attività di prostituzione svolta. E Nicole Minetti, sulla quale insisto, proprio per il ruolo che svolgerà il 27 maggio 2010, specificatamente nel quadro delle condotte favoreggiatrici dell'altrui attività di prostituzione, oggetto di separato procedimento, ma che in questo processo debbono essere delibate per il nesso motivazionale previamente individuato, ebbene intermediava in particolare il rapporto con alcune delle abituali protagoniste delle scene di Arcore, Barbara Guerra, Iris Berardi, Espinosa Risleda, Imma ed Eleonora De Vivo, Maristel Polanco, Ioana Visan, Toti Elisa, occupandosi della intiera gestione delle abitazioni di via Olgettina, residenze che Silvio Berlusconi metteva a disposizione delle succitate persone, sostenendone per intiero le spese in corrispettivo degli atti sessuali mercenarie dalle suddette compiute in suo favore. Sul punto si potrebbe dire, signore del Tribunale, che insiste un'ampia letteratura nel procedimento, con ciò intendendosi la mietitura di intercettazioni telefoniche e di altre risultanze, in primis alcune importanti testimonianze, che disvelano il suddetto ruolo di intermediazione svolta dalla Minetti. Il sistema prostitutivo che ci si accinge a descrivere è il medesimo in cui fu introdotta, fidelizzata ed indotta a prostituirsi con l'odierno imputato la minore Elma Rucca Nima. E Nicole Minetti, già consigliere regionale eletta nel partito dell'odierno imputato, organizzatrice e partecipe del sistema prostitutivo in analisi, è la stessa persona che il 27 maggio 2010 svolgerà un ruolo decisivo per consentire all'allora Presidente del Consiglio di raggiungere l'obiettivo che si era prefisso di realizzare ad ogni costo. Le attività di intercettazione telefonica effettuate nel corso delle indagini preliminari hanno sostanzialmente riguardato, oltre i 3 imputati di reato connesso, Lele Mora, Emilio Fede e Nicole Minetti, le giovani partecipanti agli eventi organizzati presso le residenze di Silvio Berlusconi. L'esito di questa attività di intercettazione, corredata dall'analisi dei tabulati delle celle radiobase agganciate dalle suddette partecipanti agli eventi ed altresì dalle numerose testimonianze rese in dibattimento, su cui mi soffermerò con attenzione, consente di enunciare le seguenti evidenze probatorie. Gli eventi organizzati presso la residenza dell'onorevole Berlusconi, in particolare quella ubicata ad Arcore, avevano indubbia natura prostitutiva, per come le intercettazioni poste a margine di ogni capitolo della memoria di accompagnamento dimostreranno. Le intercettazioni telefoniche e l'ampio capitolato testimoniale acquisito in indagini e confermato in dibattimento, corroborato ab extrinseco proprio dagli esiti delle captazioni e delle altre risultanze investigative ed istruttorie, di cui darò ampio e specifico conto, dimostrano come le giovani donne previamente selezionate ed invitate a partecipare agli eventi organizzati presso la residenza dell'imputato si acconciassero a compiere atti sessuali con il medesimo scopo di lucro, modulando la propria disponibilità sessuale secondo un climax ascensionale parallelo alle 3 fasi in cui si articolavano le scene di Arcore. Le serate sono risultate essere scandite in 3 precisi momenti, 3 fasi. La scena, che talora introduceva già i primi momenti di contatto sessuale tra le ragazze e l'odierno imputato,
nonché Emilio Fede, presente e intermediario. L'attività che si svolgeva presso il locale adibito a discoteca all'interno dell'abitazione di Arcore, definito dall'imputato Bunga Bunga, non è un'invenzione di nessuno, in cui i momenti di interazione sessuale tra le ragazze, l'odierno imputato ed Emilio Fede, si intensificavano e diventavano più espliciti nel quadro di spogliarelli e danze erotiche. La terza fase, in cui talune delle ospiti rimanevano presso la residenza di Silvio Berlusconi per intrattenervi rapporti sessuali a pagamento, fase questa anche preposta alla remunerazione delle partecipanti alla serata, alla scelta di quelle che si sarebbero dovute trattenere in intimità con il padrone di casa e all'erogazione di un significativo quid pluris economico per coloro che venivano designati a fermarsi per la notte, ambitissimo dalle ragazze, tanto da scatenare meccanismi competitivi di cui vi è ampia traccia documentale nelle intercettazioni. Questo complesso sistema prostitutivo, nozione su cui insisto, prevedeva da una parte la intermediazione agevolatrice dei 3 imputati di reato connesso, realizzatesi nella organizzazione delle serate, e dall'altra la remunerazione delle ragazze da parte dell'imputato in corrispettivo degli atti sessuali compiuti. E sulla nozione di corrispettivo occorre segnalarne, per così dire, la doppia valenza concentrica. Da una parte essa comprendeva la erogazione di denari in contanti o tramite bonifico e benefits vari alle ragazze, le case di via Olgettina all inclusive, quale diretta corresponsione sinallagmatica degli atti di mercimonio sessuale compiuti, ma non lo sottovalutiamo, dall'altra rilevavano anche le prospettive di inserimento professionale e financo politico di alcune delle giovani donne, in specie delle ragazze relative appartenenti al cosiddetto inner circle del Presidente. La stessa Nicole Minetti e Barbara Fagioli ne danno ampio conto nelle intercettazioni telefoniche, che cito fin da adesso: RIT 3053/10, utenza telefonica di rete cellulare, quella intercettata della Minetti, la telefonata è la 460, intercorsa tra la signora Minetti e Barbara Fagioli. Questa conversazione fa emergere chiaramente quali disperati, tra virgolette, meccanismi competitivi attanagliassero le partecipanti alle scene di Arcore quando il dominus iniziava a mostrare segni di disaffezione e quali fossero le ambizioni di vario genere coltivate dalle signore con i sottesi criteri di accoglimento da parte dell'odierno imputato. La descritta tripartizione fasica delle scene di Arcore, segnatamente la sussistenza di una terza fase, emerge nettamente da numerose conversazioni intercettate, che lasciano inferire come proprio questo fosse il momento più ambito dalle partecipanti, atteso che Silvio Berlusconi sceglieva chi tra di loro sarebbe rimasta per trattenersi in intimità sessuale con lui, e a questa ulteriore attività di prostituzione corrispondeva la erogazione di un corrispettivo più consistente. La prova della sussistenza e della operatività di questo meccanismo prostitutivo è decisamente arricchita dalle testimonianze di alcune delle protagoniste delle serate di Arcore, testimoni diretti o derelato, in 2 casi, di quanto ivi accadeva. Il circuito probatorio che noi vogliamo evidenziare si snoda pertanto su 2 pilastri: l'esito delle attività di intercettazione telefonica corredata dall'analisi dei tabulati delle celle radiobase, la testimonianza diretta ed indiretta di alcune partecipi delle serate di Arcore che hanno descritto tali eventi come inequivocabilmente connotati da mercimonio sessuale. Profilo questo su cui refluiscono positivamente le intercettazioni che si riferiscono ai singoli eventi cui le ragazze hanno partecipato, ma che estendono la loro valenza probatoria oltre a quegli specifici eventi, atteso che il sistema prostitutivo è omogeneo per tutti i casi ricostruiti ed emersi dalle investigazioni. Ebbene, nell'ambito del cosiddetto capitolato testimoniale, su quale dedicherò specifici capitoli, devono essere iscritte e annoverate anche le testimonianze di quelle persone che, partecipando alle serate di Arcore, ne hanno descritto il contenuto in modo del tutto distonico, anzi direi antitetico a quanto emerge dalle intercettazioni telefoniche e da altre testimonianze.
la pervicace negazione dell'evidenza dei fatti, pur a fronte di specifiche contestazioni, rafforza l'ipotesi accusatoria, evidenziando e disvelando la oggettiva incidenza su queste testimoni di aspettative od eventualmente di fattori esogeni. Parte integrante di questo sistema prostitutivo era El Marouk Karima, ma su questo interverrà più autorevolmente di quanto possa fare io la dottoressa Boccassini. Certamente Silvio Berlusconi il 27 maggio 2010 aveva molto da preoccuparsi, stante il patrimonio conoscitivo e gli elementi dimostrativi posseduti da Ruby, dalla minore Ruby, sulla effettiva natura delle scene di Arcore. D'altra parte, il sistema prostitutivo organizzato ed attuato nell'interesse di Silvio Berlusconi non nasce e non muore con El Marouk Karima, pur mantenendo anche dopo l'obbligata dipartita di quest'ultima dalla serata di Arcore, dal 27 maggio in poi, gli identici connotati sostanziali. Di qui l'esigenza probatoria di ricostruire gli eventi anche successivi al 27 maggio, laddove il predetto sistema non ha perduto la sua struttura e la sua identità per il fatto solo che El Marouk Karima non vi potesse più partecipare. Concretamento di questo sistema prostitutivo, come ho detto, era una tripartizione fasica delle serate. Ed in effetti, ed infatti, le operazioni di intercettazione telefonica svolte durante le indagini preliminari, secondo un metodo che ha inteso coniugare i criteri di economicità, efficienza investigativa e completezza della prova, hanno consentito di fotografare, di riprendere in diretta il funzionamento di questo sistema, la sua composizione soggettiva, le attività di intermediazione ed organizzazione che ne hanno consentito la esplicazione, con le correlative responsabilità penali che vedremo in altra sede, e pertanto di verificarne la natura illecita. L'esito delle intercettazioni, come ho detto, deve essere probatoriamente interconnesso alle dichiarazioni rese da Melania Tumini, Maura Vadalà, Valentina Battarra, Maria Magdum, Natascia Teatino, Chiara Danese, Ambra Battilana, Imane Fadil, e dalla stessa El Marouk Karima, per come vedremo e nei limiti in cui vedremo. Raccordo logico probatorio che deve avvenire sia nella specifica parte delle risultanze foniche riguardanti gli eventi, sia nelle parti in cui i brani dialogici captati fanno emergere la natura ed il tenore delle scene esorbitando dallo specifico evento cui il testimone in esame ha partecipato. E quindi sostanzialmente ciò che emerge dal complesso del compendio dialogico captato è un sistema omogeneo, connotato cioè da analoghe modalità di estrinsecazione per tutto l'arco temporale analizzato. Che Nicole Minetti svolgesse il duplice ruolo di attiva protagonista delle scene di Arcore, in quanto personalmente dedita al compimento di atti sessuali, di prostituzione, nonché di intermediaria e di agevolatrice dell'altrui prostituzione, emerge icasticamente dall'esito delle intercettazioni. Il linguaggio dissimulatorio utilizzato, infatti, non vale ad oscurare la intellegibilità dei brani dialogici captati, di cui se ne citeranno alcuni a mero titolo di esempio. I brani dialogici captati, che sommariamente leggerò anche per ragioni contingenti, ma che sono apposti a margine dei singoli capitoli, evidenziano altresì in maniera molto chiara, guardate, la tripartizione fasica delle scene di Arcore, il mercimonio sessuale che vi si estrinsecava e la natura di quel contesto ambientale e conduttuale, diciamo di comportamenti, comportamentale, che viene definito dallo stesso imputato Bunga Bunga. Merita di essere segnalata a questo punto la prima delle intercettazioni che per la sua evidenza semantica veramente colpisce, è quella del 24 agosto 2010, la telefonata 389 tra Emilio Fede e Maria Rosaria Rossi. Ovviamente l'utenza intercettata è quella del signor Fede, dell'imputato del reato connesso Fede, dove entrambi gli interlocutori sono diversamente intranei al sistema prostitutivo, attenzione, invalso nelle scene di Arcore. Emilio Fede per essere innanzitutto uno degli organizzatori, oltre che partecipa alle serate, Maria Rosaria Rossi per avere presenziato semplicemente ad alcune scene. Ebbene, i due interlocutori, cene fra virgolette, fanno esplicito ed inequivoco riferimento al Bunga Bunga, ovvero per come emerso dalle investigazioni in dibattimento il nome assegnato dall'odierno imputato per definire ed identificare sia l'attività di natura prostitutiva che vi si estrinsecava, sia il luogo dove questo evento avveniva.
E guardate che è inutile immorare sulla nozione di prostituzione che implica quella di atto sessuale, perché è risaputo e incontrovertibile che atto sessuale sia qualsiasi interazione corporea avvenuta con concupiscenza. E all'interno di questo contesto ambientale ve n'era una iosa di atti sessuali, descritti con qualche pudore, ovvero in maniera più esplicita, da tutte le testimoni, a partire da quella fondamentale testimonianza che è la signora Tumini, anzi la dottoressa Tumini, che analizzeremo con attenzione. A questa telefonata, che ho testé citato e alla cui lettura evidentemente rinvio, ne segue un'altra, sempre del 24 agosto 2010, la numero 395, tra Emilio Fede e Maria Rosaria Rossi, da cui emerge nitidamente il meccanismo di fidelizzazione e riservatezza che deve circondare le scene di Arcore, doveva circondare le scene di Arcore, nel presupposto del loro effettivo tenore prostitutivo. E questa intercettazione, insieme ad altre che citerò, sconfessa uno dei principali argomenti difensivi che è emerso attraverso l'esame testimoniale dei collaboratori, camerieri e via dicendo dell'imputato, ovvero che tutto avvenisse alla luce del sole e quindi ergo non vi fosse nulla da nascondere. Non è vero proprio niente. Dalle intercettazioni emerge la vivida preoccupazione, addirittura l'erogazione di somme di denaro per impedire che persone fotografino ciò che avviene nel corso delle serate. E quindi, una certa sfrontatezza nell'organizzazione delle serate non prova nulla, secondo l'ottica difensiva, se non forse la consapevolezza del potere esercitato sulle persone estranee o introdotte nel circuito prostitutivo coltivata da parte dell'imputato, laddove invece dalle intercettazioni, di cui quella che vi ho citato è una, emergono vivide preoccupazioni, in specie da parte di Fede e Mora, per la possibilità che l'effettivo tenore degli eventi affiori all'esterno con pesanti ricadute quantomeno sull'immagine pubblica dell'allora Presidente del Consiglio. E i meccanismi di fidelizzazione emergono anche in via testimoniale. Si guardi la testimonianza di Natascia Teatino, che viene brutalmente rimproverata per avere fatto delle domande nel corso della serata. E le risultanze foniche, come ho già detto, dovranno pertanto essere calate in tutto il contesto probatorio di inerenza. Vedete, per esempio, nella intercettazione che ho citato, Emilio Fede si preoccupa che nei pressi del luogo in cui avvengono le scene vi possa essere un fotografo. Circa la natura prostitutiva degli eventi, intesa come contesti in cui avvengono atti sessuali a pagamento, signore del Tribunale, forse non basterebbero 10 udienze per leggere tutte le intercettazioni, ma se si legge per esempio il test, l'SMS in uscita dall'utenza in uso a Nicole Minetti, il 2/8/2010, diretta a Barbara Fagioli, ha mandato tutte da Spino, io farei le troie, lo chiamiamo stasera e gli diciamo che abbiamo bisogno per partire, come hanno fatto Aris e Mari. Questo è solo uno dei tanti esempi, nemmeno il più scurrile nel linguaggio. Ti volevo dire che oggi vanno da Spina anche Barbara G e Miriam. Pensa che Barbara G settimana scorsa a Roma ha comprato 25, e dico 25 paia di scarpe. Abbiamo sentito le stesse testimoni dirci che poi, come vedremo, le scarpe sono i soldi, un linguaggio che io a volte ho trovato in altri contesti investigativi, per la verità. Test, altro SMS, cavoli, ma chi se ne frega con il lavoro che hai, comunque a me 5 vestiti, alle altre non so che cosa, credo uguale. Sì, però un po' di vestitini per le vacanze, è sempre la Minetti, non mi sarebbero dispiaciuto, dai tesorino, fammi sapere. E sempre Barbara Fagioli e Nicole Minetti, ma un cazzo, mi ha dato a tutti la Betty, 2 scarpe, no? Chi si è lamentato che voleva più scarpe e me ha detto invece tu sei a posto così, e io faccio va bene, grazie, gli ho detto. Questa è la Fagioli che risponde, vi do, signore del Tribunale, il riferimento, è la telefonata numero 11013 del 23/11/2010. Altra telefonata interessante in questo fiorire di conversazioni è l'SMS 16416, inviato il 25/12/2010, il giorno di Natale.
testo SMS è sempre la signora Minetti che gratifica la signora Fagioli: bisogna prenderlo per il cazzo, domani se è aperto vado in un sexy shop e prendo un po' di cose per me e per te, più troie siamo più bene ci vorrà. Prosegue: troie, tanto ormai abbiamo la confidenza per fare qualsiasi cosa, cazzo, cancella sto messaggio immediatamente, roba che va a spulciare Gigi. E poi ci sono le intercettazioni, e vi do dei riferimenti concreti e specifici, da cui emerge l'ansia, l'ambizione, la petizione concorrenziale per rimanere a dormire. Polanco Nicol Minetti, utenza captata Polanco, è una intercettazione del 20 settembre 2010 alle 12.06, in cui, per esempio, la Minetti: ma che dici? Ma dici che rimangono lì anche stasera? E tutto il proseguo della contestazione, della intercettazione, è dialogicamente espressivo della volontà di rimanere a dormire. Maristella, amò, ma anche a me, ma hai visto quanto me ne ha dato? Lui non ne dà di più adesso, mi ha abbassato 1.000 euro, capo. Ma perché? Mari, ma non lo so, sta dando 4.000 euro ultimamente. E prosegue la intercettazione. Abbiamo ancora una bella, importante intercettazione, bella dal punto di vista accusatorio, effettuata il 18/10/2010 tra la Polanco e la signora Minetti, in cui la signora Minetti domanda: mo, com'è andata a te? A me uguale come la Barbara. E risponde: a me 2, dice la signora Minetti. Maristel, però tu devi capire che io ero qua 3 giorni fa, sono venute 2 quando, sì amore, e va avanti. Ma questa intercettazione è importante, perché a un certo punto sentiamo evocare il nome di Ruby, come al solito. Ma che diamo tutti alla Ruby? Dice la Minetti, ma vaffanculo, e la Ruby, 60 risolini. Ma tu ti rendi conto? Ne troveremo tante di intercettazioni di questo genere, signore del Tribunale, perché la Ruby viene evocata proprio come un soggetto parte integrante del sistema prosedutivo e come tale ampiamente retribuita e sproporzionatamente retribuita rispetto alle fedelissime che si lamentano di essere state pretermesse. Aris ha avuto 6,5, ok? Testo dell'SMS numero 22 del 20 settembre 2010, e così ad andare. Ce ne sono tanti, ma voglio, come dire, sintetizzare. Poi vedremo anche nello specifico altre intercettazioni. Ce n'è una molto importante che riguarda una conversazione del 26 settembre 2010 tra Emilio Fede e Barbara Fagioli, in cui le 2 signore Fagioli e Minetti si trovano in palestra e conversano con il loro interlocutore Fede, a parte che emerge, secondo quello che dice Fede naturalmente, la dedizione all'attività prostitutiva delle sorelle De Vivo, che secondo lui facevano notte con qualcuno per 300 euro, ma emerge soprattutto un'altra convinzione che ho detto prima e che impatta con uno degli argomenti difensivi. Ma una di quelle che circolavano io, dice Emilio Fede, ieri gli ho dato di tasca mia, senza farlo risultare a lui, 10.000 euro, va bene? Perché aveva delle fotografie scattate col telefonino, aveva bisogno di soldi, allora dico, vabbè, te li do io. E più tardi Emilio Fede dice, poi vanno a ricattare, a fare i porci, capito? E così via. E allora non sono le uniche. E domando, signore del Tribunale, una domanda retorica: è proprio vero che questa democraticità nella gestione delle serate non fosse espressione di tracotanza, di sicurezza, di gestione del potere, piuttosto che invece, come sostengono le difese, una forma di apertura al mondo perché non v'era nulla da nascondere? Le intercettazioni dimostrano esattamente il contrario, vivide, vividissime preoccupazioni. E merita davvero, per il ruolo che poi Nicol Minetti svolgerà il 27 maggio 2010, di essere sottolineato come il ruolo di intermediaria dell'altrui attività di prostituzione svolto dalla Minetti, in quanto in specificatamente preposta alla gestione dei corrispettivi destinati ad alcune delle partecipi alle scene,
fosse correttamente introiettato da tutte le persone che partecipavano appunto a questo sistema prostitutivo. Dico da tutte, signore del Tribunale, anche da Elmarou Karima. Tant'è vero che il 18/8/2010, la minore Elmarou Karima scrive a Minetti, che non risponde al messaggio: Amorino, ti prego, mi manderesti per messaggio il numero di Spinelli o di Gesù Cristo, capisci a me, ho bisogno, ho cambiato scheda e il loro numero l'ho perso. Quindi, signore del Tribunale, Elmarou Karima aveva ben in testa che fosse la Minetti, per forza, perché la Minetti era parte integrante del sistema prostitutivo. Ebbene, la terza fase esiste e non è una proiezione, come dire, onirica dei pubblici ministeri, emerge in maniera lampante dalle intercettazioni. E ve ne do prova, perché vi è un importante brano dialogico captato, che tra l'altro inerisce sulla scena del 22 agosto 2010, che è quella, ricordiamolo, a cui hanno partecipato Ambra Battilana e la signorina Chiara Danese, in cui a un certo punto Barbara Fagioli, parlando con Nicole Minetti, si domandano le due interlocutrici come Roberta Bonasia è riuscita a conquistarsi un posto al sole, alla presenza nel cuore, nei modi e nella generosità eventualmente dell'imputato, e Barbara Fagioli domanda, anzi la Minetti dice no, ha perso la testa, cioè non è innamorato, gli piace da morire. Barbara, ma anche lì? Sì, no, è una roba pazzesca, ti giuro, non ho mai visto così in tutta la mia vita con nessuno, ma davvero, ti giuro, Barbie, era da molto che non arrivava una ragazza così. E di nuovo la Fagioli, ma siete rimaste tutte, no? Sì, tutte, anche la Mari, sì, a cavolo, vorrei essere su anch'io, dice la Fagioli. Ebbene, leggendo tutto il compendio dialogico, i brani, i passaggi che ho letto sono effettivamente estrapolati, ma ovviamente le parti e innanzitutto il Tribunale ne può effettuare la verifica attraverso la contestualizzazione. Ebbene, emerge chiaramente come vi siano dei riferimenti alla sfera intima, e cioè all'afflato, diciamo, al gradimento che la signora Bonasia riceveva da Silvio Berlusconi, e le sue interlocutrici ne parlano come per averlo visto. Questo brano dovrà essere interconnesso con le dichiarazioni della signora Natascia Teatino, e questa è l'operazione probatoria, ermeneutica che va fatto, perché la Teatino non a caso parla di rapporti multipli in cui l'imputato gradiva compiacersi con più signore, previa intermediazione di terzi agevolatori, perché questo è il punto dell'altro processo, e su corresponsione di denaro. Quindi è un lavoro di incastri reciproci che va fatto e che è molto importante. Anche l'intercettazione del 6 settembre 2010 tra Nicole Minetti e Barbara Fagioli è stato con la Aris alla fine? Sì, Barbara dice, sono stata un po' cogliona perché non ho beccato nulla, però a parte che cioè alle 7 tanto sarebbe stato uguale. Minetti, ma neanch'io ho beccato un cazzo, se proprio ti può aiutare. Tutto il resto dell'intercettazione è in questo senso una recriminazione sulle scelte fatte dall'imputato circa la persona che deve rimanere o le persone in intimità con lui, e naturalmente l'emolumento aggiuntivo che quella terza fase richiede e realizza. E ancora, Barbara, alla sua interlocutrice, cito la medesima intercettazione da ultimo evocata: comunque figo il bustino, dove l'hai comprato? Il bustino? Che bustino? Quello che mi hai fatto non è un bustino agente provocateur, marca di magliere intima, corpetto, è pazzesco, lo voglio anch'io, così, sì, vero. Naturalmente questo è uno dei tanti riferimenti all'abbigliamento intimo che le ragazze indossano all'uopo di acconciarsi per le serate, e non paiono proprio dei convegni letterari, perché si fa riferimento appunto a questo tipo di abbigliamento. Analizziamo ancora meglio, signore del Tribunale, per la rilevanza che ha sul 27 maggio, il presupposto ragionativo di questo intervento è questo. Ebbene, con riferimento al ruolo di Nicole Minetti nell'ambito del sistema prostitutivo, la persona che il 27 maggio svolgerà una importante azione,
valgano per tutte le seguenti conversazioni intercettate, di cui in particolare la numero 2596, effettuata il 23/9/2010, intercorsa tra la Berardi e la signora Minetti, conversazione che evidenzia come quest'ultima, la Minetti, e le altre partecipanti abituali delle serate di Arcore considerassero El Maruc Karima, detta Ruby, parte integrante del sistema prostitutivo ed avessero piena coscienza della illiceità dei fatti occorsi il 27 maggio. Ripeto, 23/9/2010, interlocutrice Berardi Iris, ma è già da un po' che dice sta storia, lei Nicola, aspetta, da quando è uscito il casino della Ruby, Iris, ma no lei, ma già l'altra volta quando era successo il casino della Ruby lei fa, ma sai, già tutte ste case intestate alla Nicole, poi io non voglio mica andare nei casini per lei. E poi c'è l'intervento dialogico della signora Nicole Minetti. Quindi la signora Nicole Minetti aveva una perfetta consapevolezza della natura illecita delle azioni che compiva nell'interesse dell'imputato, ma tuttavia agevolando la prostituzione di tante persone. E su questo, francamente, il compendio ideologico è persino pletorico. Bimbe, sto venendo a Milano 2, se avete buste, bollette, venite giù a portarle, bacini. Messaggio sequenziale diffuso a varie cosiddette abitanti delle case di via Olgettina. E di nuovo la signora Nicole Minetti ha aderivo concetta, amore, ci devo essere io, perché io ho la benzina, io, punti esclamativi, capito? E quindi vi emerge chiaramente. Ma attenzione, c'è un messaggio che la signora Minetti invia all'imputato. Buongiorno amore mio, ieri ho fatto firmare il contratto per la casa sia ad Elisa di Roma che ad Imma, tutto ok? Sono super contente, ho fatto. Il che dimostra che la signora Minetti informava naturalmente l'imputato della gestione di cui si occupava e che quest'ultima evidentemente ineriva proprio a un corrispettivo dell'attività di mercimonio sessuale che avveniva a casa dell'imputato medesimo. Quest'ultima sequenza di messaggi SMS, infatti, inviati dal telefono cellulare in uso a Nicole Minetti verso una delle utenze nella disponibilità di Silvio Berlusconi senza risposta, dimostra come la predetta indagata di reato connesso gestisse le abitazioni di via Oggettina per conto di Silvio Berlusconi. L'imputato in definitiva si valeva della stabile intermediazione della signora Minetti per remunerare sistematicamente le ragazze che si prostituivano in suo favore. E Nicole Minetti, lo dico ancora una volta, ma poi ci sarà un congruo approfondimento, è la stessa persona che Silvio Berlusconi il 27 maggio incarica di prelevare la minore presso la questura di Milano. Bene, andiamo avanti, perché su questa parte di compendio ideologico credo di poter rinviare alla memoria, ed è la parte da cui emerge, lo sottolineo, il ruolo gestionale di Nicole Minetti con riferimento alle case di via Olgettina. La totale intraneità al descritto meccanismo prostitutivo della signora Minetti, la particolare vicinanza personale all'imputato, quale emerge anche dall'interrogatorio, dalla stessa resa all'ufficio del pubblico ministero, il ruolo acquisito, il ruolo di intermediazione illecita della cui attività di prostituzione dalla medesima svolto, nonché la stessa carica istituzionale rivestita con la conseguente presentabilità socio-relazionale la rendevano particolarmente idonea alla missione. Nicole Minetti aveva peraltro, come ovvio, chiara consapevolezza di avere commesso i reati di istigazione e favoreggiamento della prostituzione nell'interesse di Silvio Berlusconi, nonché piena coscienza, ma su questo non entro, delle illiceità penale dei fatti occorsi il 27 maggio in relazione alla minore El Maruc Karima, per come emerge icasticamente, tra l'altro, dalla conversazione intercettata intercorsa con Clotilde Strada, di cui al progressivo 179 effettuata all'11/1/2011, in cui Nicole Minetti candidamente, tra virgolette, dice: io non ci sarei finita neanche se ci mettevo tutto l'impegno sulla faccia della terra, perché al di là delle cazzate, io sono una brava persona e posso prendere qualche multa, non pagarla, avere il fermo amministrativo sulla macchina, ma di lì ad arrivare a commettere un reato ti assicuro che c'è di mezzo il mare. E poi vedremo come emergono varie intercettazioni in cui la Minetti e le sue interlocutrici
evocano il concetto ricattatorio nei confronti di Berlusconi, del dottor Berlusconi, dell'imputato, proprio in riferimento ai fatti che sto cercando di disvelare, cioè quello che avveniva ad Arcore sostanzialmente. E io poi dedicherò un intero passaggio su un'intercettazione che rimetto alla vostra attenzione, signore del Tribunale, perché la reputo estremamente importante, la reputiamo estremamente importante come ufficio. È la telefonata 5482 effettuata il 17 ottobre 2010 alle ore 12:01 tra la signora Minetti e la signora Polacco. Ne ripeto i riferimenti: 17:10, numero 5482. E ne sottolineo la valenza probatoria. Minetti, Amò, e per questa cosa qua, parlano di una convocazione ad Arcore, sottolineo la data, 17 ottobre 2010, perché lui me l'ha detto, e per questa cosa qua, perché è successo un po' un casino, perché sta stronza della Ruby ha detto delle cose, capisci? Donne, cosa ha detto? Ma chi la conosce quella là? Amò, cose che Amò, cose pesanti su tutti, capisci? Anche cose non vere, anche cose non vere. No, Amò, sì, tipo che, come posso dirti, aspetta, fammi pensare, come te lo posso dire, donna, che capito, anche noi ne combinavamo di cotte e di crude. Amò, sì, ci ha sputtanato. Amò, ti giuro, ma lei aveva fatto anche il nome di Aida, la conversazione prosegue, la potete seguire ovviamente sulla trascrizione. Minetti, sì, Amò, sì, ma comunque guarda che io oggi vado da quello che la segue, 17 ottobre 2010, e praticamente mi dice tutto quello che lei ha detto alla sua amica. Ma una domanda, con chi è venuta quella lì da lui? Parlano di lui. Non lo so, ma a me mi risulta lei. Noi ci impegneremo a dare una risposta, e non sarà una risposta tranquillante per l'altrui posizione, sul perché queste signore, il 17 ottobre 2010, ben prima che il caso Ruby avesse affioramento mediatico attraverso l'articolo del 28 ottobre 2010 da un quotidiano che è il Fatto Quotidiano, fossero a conoscenza del tenore delle dichiarazioni rese da El Maruccarima ai pubblici ministeri, un fatto di inaudita gravità, su cui mi spenderò. E tanta è la preoccupazione che veleggia tra le partecipanti alle serate. Non è vero che erano tranquille, vi è anche la intercettazione del 10-11-2010 con la signora Marincea Florina e sempre Minetti, prodiga, loquace. Con questa Ruby, dice la Marincea, da dove cazzo è venuta, Nicole? Ma secondo te, cioè a parte che io non sapevo questa storia di Mubarak, tutte ste stronzate, ma figurati, mi ha fatto vedere dei gioielli, delle robe, Nicole. Sì, ma dai, figurati, ma lei è una stronza, sputtana tutti, parla male di tutti che dovrebbero ringraziarmi che sono andata a prenderla, che se non la tenevano in questura tutta la notte. Ma pensa te che irriconoscente che è questa. Beh, direi che è abbastanza eloquente, c'è poco da aggiungere, anche perché sconfinerei in una parte che non ci compete nella nostra ricognizione della requisitoria. Però la signora Minetti immora su questi fatti e l'8 gennaio 2011, l'8 gennaio prima del 14, data delle perquisizioni, manda un sms, manda degli sms che intercorrono con la Polanco. Vedi tu, se capita il discorso, se no lascia perdere, è stronzo, io sono troppo buona con lui, un altro, con tutto quello che io ho passato io per lui, lo avrebbe già ricattato. Ricattato di che cosa, signore Tribunale? Si ricatta le persone ricattabili, non le persone non ricattabili. Sì, infatti, anche perché quando si cagava addosso per Ruby chiamava e si ricordava di noi, adesso fa finta di non ricevere chiamate. Risposta molto eloquente: sì, bisognerà ricordarglielo. E non possiamo tacere a questo punto nella ricostruzione del sistema prostitutivo, perché è questo che sto focalizzando, teniamolo sempre presente, per il nesso che esercita sul 27 maggio, entrando nel fulcro delle imputazioni e anche in riferimento all'imputazione di cui all'articolo 600 bis, comma secondo, oggetto della trattazione della dottoressa Boccassini. Non possiamo tacere del ruolo, o meglio della figura, mettiamola così, del ragionier Spinelli,
Si è già detto e ancora si dirà del costante, abituale ruolo di intermediazione agevolatrice dell'altrui prostituzione attuato da Nicole Minetti e del nesso che poi ha la stessa in riferimento ai fatti del 27. E questo è un ruolo che consentiva di fatto il continuativo funzionamento del sistema prostitutivo, cioè di fatto organizzare delle sere dove si facesse sesso a pagamento, delle serate. Ebbene, questo sistema strutturato e messo in operatività nell'interesse dell'odierno imputato si giovava dell'opera di intermediazione della Minetti, che svolgeva anche una serie di connesse ed accessorie attività logistiche in favore delle ragazze che partecipavano a questo circuito prostitutivo, bollette, dentista e via dicendo, tutto gratis, ma la Minetti intermediava altresì il rapporto tra le partecipanti alle cene ed il ragionier Spinelli, cassiere del patrimonio privato di Silvio Berlusconi, suo fiduciario nella erogazione di spese personali. Questa condotta accessoria e complementare della signora Minetti va iscritta nel capitolo delle attività logistiche di complimento che la signora Minetti, l'imputata di reato connesso Minetti, realizzava per consentire alle ragazze dedite al compimento di atti prostitutivi in favore di Silvio Berlusconi di essere remunerate. Guardate, non c'è un'altra ragione rispetto a questo, se non questa invocazione retorica quasi un po' pietistica della generosità, che però è smentita dalle risultanze processuali. Ciò non toglie, ed emerge dalle intercettazioni, che talune di queste persone, forti del preventivo ed autonomo nulla osta espresso dall'odierno imputato, si rivolgessero direttamente e personalmente al ragioniere Spinelli per ottenere le prebende di benefits previamente autorizzati dall'imputato quale corrispettivo dell'attività prostitutiva svolta, e nella memoria che depositeremo troverete un ampio corredo del repertorio dialogico captato. Non posso tacere però in questa parte di esposizione il ruolo di Lele Mora e di Emilio Fede nel sistema prostitutivo. Occorre enunciare per sintesi le pregnanti risultanze probatorie che valgono a delineare il ruolo che nel descritto sistema prostitutivo svolgevano gli imputati di reato connesso Lele Mora ed Emilio Fede, perché ciò vale ad illuminare ciò che veramente, effettivamente avveniva a casa dell'imputato nel corso degli eventi che sono tutti indicati e ricostruiti nella memoria di accompagnamento. Ciò che rileva in questa sede non è certamente la responsabilità penale dei suddetti imputati di reato connesso, che dovrà essere, per come è ovvio, accertata nella sede sua propria, ma derivare quale apporto causale essi abbiano dato al funzionamento del sistema prostitutivo, al fine di disvelarne ulteriormente la finalità di mercimonio sessuale e di meccanismi di operatività, con la conseguente introiezione soggettiva che di tale complesso apparato aveva Silvio Berlusconi la sera del 27 maggio 2010, in specifico riferimento sia alle conseguenze penali, ma anche alla tutela della propria immagine, ovvero alle ricadute che su di lui potevano precipitare a seguito del disvelamento dei fatti. Ci si limiterà dunque in questa sede ad una esposizione per sintesi. Lele Mora emerge dalle risultanze investigative come Posso, signor Presidente? Lele Mora emerge dalle risultanze investigative come soggetto specificatamente preposto alla individuazione di nuovi soggetti da immettere nel circuito prostitutivo, pescando ovviamente tra le giovani donne con cui e preferibilmente con cui intratteneva rapporti di collaborazione professionale. Sotto questo specifico aspetto sono estremamente significative le telefonate e gli SMS intercettati intercorsi tra il Mora, Roberta Bonasia, Francesca Cipriani Daltorio, Roberta Nigro, da cui emerge chiaramente come la Bonasia, per esempio, chiedesse un preventivo assenso al suo mentore per poter accedere alla frequentazione di Silvio Berlusconi, ricevendone non solo un'entusiasta nulla osta, ma anche dettagliate indicazioni sui comportamenti erotizzanti da assumere con l'odierno imputato.
Risulta per tabulas dalle intercettazioni telefoniche, dai tabulati telefonici, da varie testimonianze, Battilana danese, che la Bonasia fosse una protagonista delle attività di mercimonio sessuale che si svolgevano nel corso delle serate. Lele Mora, signore del tribunale, era perfettamente consapevole della finalità e della natura effettiva di questi eventi, non solo per esserne uno degli organizzatori, ma anche perché in più occasioni lo stesso era ivi presente, avendo provveduto a reperire giovani donne disponibili a prostituirsi con Silvio Berlusconi, ovvero ad istigarne e favorirne l'attività di prostituzione per averle materialmente portate presso la residenza dell'imputato, presenziando anche alla prima ed alla seconda fase della serata insieme ad altri soggetti. Le intercettazioni telefoniche effettuate sulle utenze in uso ad Emilio Fede e Lele Mora, traslate in appendice a questa parte, a questo capitoletto, circostanziano e riscontrano in maniera specifica la testimonianza di Ambra Battilana e Chiara Danese, denotando, per esempio, come la finalità perseguita dal Mora e dal Fede nel selezionare e portare le due suddette giovani donne presso la residenza dell'odierno imputato il 22 agosto 2010 fosse per l'appunto quelle di immetterle nel circuito prostitutivo. I due sapevano perfettamente che ci sarebbe stato il bunga bunga, che ci sarebbero stati atti sessuali e che soprattutto l'imputato avrebbe stimolato, avrebbe iniziato le due giovani ragazzine alla prostituzione proponendogli subito una lauta prebenda. E questo è il modo di far funzionare il sistema. Certamente non siamo di fronte alla prostituzione di strada, ma un modo più complesso e più raffinato, ma non meno lesivo della dignità dell'essere umano, attraverso la mercificazione del corpo, che poi è la ratio punitrice della legge Merlino. Ambra Battilana, tra l'altro, non scordiamolo, era stata già cercata dal Mora per il tramite del Salemi, antecedentemente alla scena del 22 agosto 2010, in questa forsennata ricerca di nuove persone da buttare nel circuito prostitutivo, con la evidente finalità di far conoscere all'odierno imputato e compiacendolo gente nuova. Emilio Fede e Lele Mora intrattenevano uno stretto rapporto, da una parte finalizzato alla individuazione, selezione, istigazione e favoreggiamento di nuovi soggetti da immettere nel circuito prostitutivo, ma dall'altra volto a lucrare vantaggi economici loro, proprio dal funzionamento di questo complesso apparato e proprio nel presupposto che essi erano a conoscenza di ciò che avveniva nel corso delle serate, emerge chiaramente dalle intercettazioni. La intraneità di Fede e Mora al sistema prostitutivo, il fatto che entrambi, oltre ad esserne organizzatori, vi partecipassero personalmente in più occasioni, vale ad illuminarne l'elemento psicologico, dal momento che essi sapevano perfettamente quale fosse l'effettivo tenore di ciò che avveniva nel corso delle serate, ed essi si adoperavano per immettervi nuove ragazze al fine di favorirne incontri sessuali retribuiti con Berlusconi. Il meccanismo selettivo istigatorio, come ho detto, ha una sua raffinatezza e complessità, naturalmente, bisogna sapere vedere la verità dove essa si annida, è troppo facile rimuoverla. Le indicazioni sono tanto più esplicite quanto più stretto è il rapporto tra il Mora ed il Fede e la ragazza da immettere nel circuito prostitutivo. A riguardo è esemplificatorio il rapporto Mora-Bonasia, Mora-Cipriani, Mora-Nigro, con la sequenza di telefonate ed sms rispettivamente pertinenti traslate in esito a questo capitolo. Altrimenti, evidentemente, questa selezione presuppone la scelta di soggetti dotati di determinati requisiti di gradevolezza estetica, ma anche di affidabilità, desiderosi di conoscere Silvio Berlusconi per poterne lucrare vantaggi economici e di carriera, disponibili a praticare sesso a pagamento con lui. Di fatto, signore del Tribunale, le ragazze vengono introdotte in un contesto caratterizzato sin dalle fasi iniziali dal mercimonio sessuale, nella consapevolezza che Silvio Berlusconi ne remunererà la disponibilità intima secondo i diversi step in cui si articolano le serate, cui corrisponde anche una diversa gradazione dei pagamenti. Questo emerge in maniera netta dalle intercettazioni. Il linguaggio allusivo e simbolico utilizzato dal Mora, dissimulatorio, e dal Fede nelle conversazioni telefoniche captate
con la evidente dissimulazione sotto la parola programmi del riferimento a ragazze immesse nel circuito prostitutivo delle serate di Arcore, è chiaramente espressivo della illiceità e della correlativa consapevolezza che gli interlocutori ne avevano del sistema prostitutivo stesso. Sotto questo profilo segnalo a me stesso, perché credo sia ampiamente chiara a tutti, la valenza probatoria della intercettazione di cui è RIT 3053, intercettazione numero 128 del 28 agosto 2010, intercorsa tra Fede e Mora. Ebbene, questo importante brano dialogico captato lascia chiaramente inferire come l'attività di sottile persuasione in cui Emilio Fede si cimenta affinché Silvio Berlusconi eroghi a Dario Mora un cospicuo prestito economico che non può che essere a fondo perduto, stanti le disperate condizioni economiche del beneficiato, si fondasse essenzialmente sul fatto che sia Mora che Fede erano perfettamente a conoscenza dell'effettivo tenore delle serate di Arcore, in quanto organizzatori e partecipi del descritto sistema prostitutivo. In questa conversazione importante, la valenza dissimulatoria del termine programmi emerge con nitore, appalesandosi del suo reale significato, laddove il Fede, nel riferire a Mora quali argomenti ha speso con Silvio Berlusconi per indurlo ad erogare il cospicuo prestito in suo favore, riferisce di avergli prospettato la eventualità che, in conseguenza delle gravissime difficoltà economiche che lo affliggono, il Mora stesso possa fare filtrare all'esterno, comunque filtri all'esterno, che lui portava programmi. Affermazione questa che correttamente calata nel contesto dialogico di inerenza denota la sua valenza pressoria, non necessariamente finalmente rilevante, nei confronti di Silvio Berlusconi, stanti le conseguenze che potrebbero scaturire dalla divulgazione della predetta notizia. Questa è l'introiezione soggettiva, è la stessa che accompagna tutti i soggetti protagonisti di questo sistema. Questa conversazione, fra l'altro, inerisce anche sulla testimonianza di Manfalini, che peraltro analizzeremo in un capitolo a parte, circa le modalità di inserimento nel circuito delle serate di Arcore, emergendovi nitidamente che come la Fadil fu portata presso la residenza di Silvio Berlusconi da Lele Mora, per come dice la Fadil, attenzione. Sempre in questa conversazione si parla anche di persone assatanate di soldi, in particolare la signora Sorcinelli, ad ulteriore conferma di come il corrispettivo economico alle prestazioni sessuali fosse non il vero, l'unico obiettivo perseguito dalle giovani donne immesse nel circuito prostitutivo, insieme agli altri vantaggi che ovviamente prospetticamente pensavano di lucrare. Mora e Fede sono intranei, e poi verrà analizzato il legame con El Maruccarima, in quanto organizzatori al suddetto sistema, nonché presenti a molti eventi, e ne conoscono quindi tutti i segreti, i profili di illiceità, le potenziali ricadute che potrebbero derivarne sul piano dell'immagine per l'odierno imputato, le evidenti implicazioni penali. La richiesta del cospicuo prestito si fonda su questo. Il sistema selettivo, istigatorio e favoreggiatore della prostituzione utilizzato da questi due signori imputati di reato connesso è il medesimo per tutti i soggetti. Si individua una bella ragazza desiderosa di soldi ed eventualmente di affermazione professionale, se ne valuta per l'appunto la gradevolezza estetica, la rispondenza a dei criteri, diciamo così, di gradimento, la si istruisce, la si conduce appositamente predisposta in un contesto che si sa essere caratterizzato da mercimonio sessuale, con la finalità di favorirne gli incontri intimi, retribuiti, con Silvio Berlusconi. L'impegno profuso da Emilio Fede e Lele Mora nell'individuare e selezionare giovani donne da destinare al compimento di atti mercenari, sessuali mercenari, è finalizzato evidentemente a lucrare dei vantaggi, che per Fede possono eventualmente essere quelli di permanenza alla guida di un importante telegiornale, e per Mora sono sicuramente di natura economica, ma quello che preme a questo ufficio mettere in evidenza è che il presupposto stesso della soddisfazione di queste rispettive e convergenti aspettative è la intraneità al sistema prostitutivo, l'accesso ai suoi segreti, la potenzialità implicitamente ricattatoria che gliene deriva
il perseverante funzionamento e la costante operatività del sistema. E guardate, non a caso Emilio Fede si arrabbia e attacca, discredita, inveisce nei vari conversari con Mora nei confronti della povera Bonasia, perché quando si accorge che la suddetta sta prendendo possesso, tra virgolette perché è un'estrapolazione testuale dal brano dialogico captato, ovvero che la signora Bonasia inizia ad intrattenere un rapporto pericolosamente speciale con Silvio Berlusconi, tale da poter bloccare il collaudato meccanismo prostitutivo, Fede si inalbera. Situazioni come quella temuta da Fede, infatti, incepperebbero il corretto funzionamento del sistema, estromettendovi i suoi organizzatori. E quindi l'effettivo tenore delle scene di Arcore emerge chiaramente anche dai brani dialogici captati, intercorsi tra Fede e Mora, laddove il Fede, sempre preoccupato che qualcuna delle ragazze possa prendere il sopravvento, denuncia la improntitudine della Polanco, che aveva invitato ad una serata un ballerino cubano non adeguatamente finalizzato, di tanto che era stato notato mentre parlava al telefono descrivendo la serata durante l'espletamento della seconda fase dell'evento cui partecipava. Questa intercettazione, tra l'altro, riscontra ab extrinseco, in maniera specifica, Iman Fadil nella descrizione che ella fa del medesimo evento. E di nuovo seguono, a margine di questo intervento, tutte le intercettazioni che ne corredano il fondamento di cui questa argomentazione è sillogistica espressione. Cito solo il brano che ho peraltro ampiamente citato prima. Fede, non lo so, insomma, mi ha chiesto ma dove avevo preso quei programmi, dico beh insomma, vabbè, poi alla fine ci ha riso, ha comprato i tuoi volumetti, ha pagato insomma queste 2 sottoscrizioni, 2.000 euro ciascuna, poi c'è il riferimento all'eventualità che filtri all'esterno appunto che Mora portava programmi e via dicendo. Ci sono poi tutte le intercettazioni intercorse tra Mora e la Bonasia, e tra Mora e la Cipriani, tra Mora e la Nigro. E beh, qui addirittura si chiede da parte della Bonasia il preventivo nulla osta a partecipare alle serate. Il ruolo di Mora in questo sistema vi emerge in maniera chiarissima. E vorrei anche dire una cosa che ci interessa per poi valutare la credibilità e l'attendibilità di Battilana e Danese, che per esempio l'intercettazione di cui al progressivo 2787 del 22 agosto 2010 di Fede, Emilio e Mora e altre che poi vedremo, signor Tribunale, riscontra in maniera micidiale, specifica, le dichiarazioni di Battilana e la signora Danese, che ci rilevano nella parte in cui in questo processo descrivono il meccanismo prostitutivo e quei profili, diciamo, che ovviamente l'imputato aveva paura che potessero filtrare, danneggiandone la propria immagine e non solo. Andiamo avanti, anche tenendo ovviamente conto delle esigenze di tempo. Ecco, il brano poc'anzi citato testualmente è questo: direttore, ieri sera è tornato il direttore Fede, ieri sera è tornato il discorso, eravamo in 5, Fede racconta di come sta tentando di persuadere Berlusconi e dice, ma senti, però sai quello lì, hai capito, l'avvocato, e si esprime in termini non lusinghieri probabilmente verso uno dei difensori dell'imputato, ha detto, perché poi se viene fuori, all'euro viene fuori che lui procurava programmi, eccetera, dico guarda. È evidente che è un riferimento dissimulatorio, perché l'eventuale emersione di un ruolo di Mora, diciamo così, nella realizzazione di programmi televisivi non ha niente di disdicevole, si cerca di tutelare l'immagine dell'odierno imputato a fronte della emersione di fatti per lui negativi, e si teme che ciò possa avvenire, ed è questa la sottigliezza argomentatoria utilizzata dal Fede. Circa l'attività di reperimento attuata nello specifico anche da Nicole Minetti di nuove ragazze da immettere nel circuito prostitutivo, delle cosiddette scene di Arcore, rileva, oltre alla testimonianza della signora Tumini, che analizzeremo, una sequenza di SMS intercorsi con Marincea Florina. Quest'ultima, su cui ne ineriscono varie intercettazioni per la verità, è in stretti rapporti professionali con Lele Mora. Quest'ultima è la Marincea. La comunicazione in analisi
di cui darò gli estremi, è estremamente esemplificatoria del sistema con cui si individuano nuove ragazze, laddove la Minetti cerca una nuova ragazza da buttare, da immettere nel sistema, ma una ragazza che risponda a sottesi criteri di gradevolezza estetica e riservatezza. Ecco perché insisto. E infatti sì, trovo qualcuna, dice la signora Marincea a un sms di domanda, bella, fattomi amica del cuore, chi è amica? La mia amica, molto affidabile, bella fica, ma la conosco, bisogna vedere, e poi alla fine la Minetti dice che lei è molto attenta a queste cose, cioè si interessa che sia affidabile. Ma attenzione, perché la natura prostitutiva degli eventi, che è l'oggetto del mio intervento, non emerge solo in maniera, per così dire, autoreferenziale, ovvero in funzione delle attività di prostituzione che le giovani partecipanti effettuavano in favore di Silvio Berlusconi, ma anche da quelle intercettazioni che evidenziano l'attività di prostituzione effettuata da alcune partecipanti alle serate in favore di soggetti diversi da Silvio Berlusconi, ovvero nell'ambito di autonomi circuiti prostitutivi. È il caso, per esempio, di Berardi Iris e di Barbara Guerra. Iris Berardi e Barbara Guerra emergono dalle intercettazioni come dedite professionalmente ad attività di prostituzione, e questo risulta a Silvio Berlusconi, ed è questo il punto. La letterina, infatti, chiamiamola così, che la signora Berardi riferisce a un suo interlocutore nel corso di una chiamata intercettata il 19 settembre 2010, di cui al progressivo 53, anzi la conversazione che intercorre il 19 settembre 2010, di cui al progressivo 53, è estremamente espressiva di quello che dico. Parla con un uomo, Ciro, sono 800, ma 8 sì, ma per la notte no. No. Ascoltami Iris, ma siccome io pensavo, almeno per quello che conosco io, insomma per quello che è chiaro poi ciascuno, però in genere per la notte sono 500, se non è per la notte certamente meno, io non lo so più, e la signora Berardi gli dice allora chiama qualcun altro. Ma la signora Berardi è quella che per telefono a un suo interlocutore per l'appunto, nella chiamata del 19 settembre 2010, numero 53, legge una letterina che ha predisposto per l'odierno imputato, nella quale, nel chiedere soldi, anzi più soldi, dice: mi vergogno tantissimo a dover sempre chiedere qualcosa, ma non vorrei mai tornare ad andare a letto con persone che non mi piacciono. E quindi gli spiega che faceva la prostituta e che se il dottor Berlusconi non eroga, non amplifica, non implementa le erogazioni, è possibile che ella torni a fare la prostituta. E così anche la signora Berardi, la signora Guerra voglio dire, dove un uomo non identificato interloquisce con lei e emerge in maniera chiara, lampante, è una telefonata del 13/1/2011, come la stessa sia dedita a prostituzione. È la telefonata numero 767, laddove l'uomo dice vai con un'amica solo, tranquilla, così, normale, divertente, ho già organizzato tutto con 2 amiche e quindi vado con 2, perfetto, senti allora ti faccio chiamare direttamente da lui dal numero di Dubai, e la conversazione prosegue su questa lunghezza d'onda. Allora abbiamo già detto che tutti questi elementi, quantomeno la letterina che la signora Berardi legge all'imputato, a un suo interlocutore ed è diretta a Silvio Berlusconi, fa esplicito riferimento a questa attività. Bene, in questo sistema che emerge dalle intercettazioni, per l'appunto, di questo sistema faceva parte anche la minore Elmaru Karima. E vorrei sottolineare alcune, chiamiamole, anomalie. L'avvocato Giuliante, difensore storico di Lele Mora, svolge altresì il ruolo di patrocinatore della minore e una volta filtrate all'esterno le dichiarazioni della medesima rese ai pubblici ministeri, si incarica di, prima che filtrassero all'esterno, si incarica di questo interrogatorio del 6 ottobre su cui interverrò in maniera dettagliata. Vorrei aggiungere sul punto che all'interrogatorio del 6 ottobre, interrogatorio tra virgolette perché è un atto irrituale ed abnorme,
in cui una persona minorenne è stata interrogata sul contenuto delle dichiarazioni rese ai pubblici ministeri, assiste, è presente, ce lo dice lui, non in interrogatorio perché si è avvalso per telefono alla Facchineri, Luca Risso, che poi diventerà il fidanzato. Segno inequivocabile di affidabilità e piena adesione del Risso agli interessi facenti capo al more e al giudiante ed indirettamente allo stesso imputato, perché altrimenti non lo avrebbero fatto partecipare. Il 14 gennaio 2011 vedremo anche quali sono gli esiti delle perquisizioni con riferimento al minore El Marouk Karima. Bene, vorrei evidenziare, sempre ai fini di illuminare il sistema prostitutivo, il ruolo più nello specifico di Emilio Fede e in particolar modo alcune circostanze che specificatamente lo riguardano e che vengono anche fuori dall'esame dal medesimo reso in dibattimento. Sono punti che poi tratterà la dottoressa Boccassini e che io non intendo minimamente approfondire, se non per segnalare come da questo complesso di evidenze, da questo complesso di atti, ovvero i contatti telefonici tra Fede e Ruby che gli vengono contestate nel corso dell'esame e le stesse insuperabili contraddizioni che emergono dall'esame del Fede a fronte delle specifiche contestazioni che gli sono state fatte dal procuratore aggiunto collega Boccassini e dal sottoscritto, emerga come il Fede abbia detto tante bugie volte a minimizzare in realtà il rapporto che aveva Arcore in concomitanza alle captazioni. Ma l'analisi investigativa necessariamente si è spinta a ritroso e ha consentito di ricostruire a ritroso anche la sussistenza delle scene antecedenti all'attivazione delle operazioni di intercettazione di fine luglio 2010 a cui ha partecipato El Marouk Karima. È questo il sistema investigativo attuato. Bene, c'è un punto che richiamo e che ho già introdotto, che è l'intercettazione del 17/10/2010. Abbiamo visto come le due interlocutrici Minetti e Polanco abbiano piena contezza del tenore delle dichiarazioni rese da Ruby. Tant'è vero che la signora Minetti, con specifica consapevolezza, dice che Ruby ha detto cose pesanti su tutti, anche cose non vere, il che implica cose vere anche. Bene, signore del Tribunale, io pongo una domanda a me stesso a cui darò una risposta. Come facevano Nicole Minetti e Maristel Polanco il 17 ottobre 2010 a conoscere il tenore delle dichiarazioni rese da El Marouk Karima ai pubblici ministeri? Le indagini preliminari erano ancora in corso, nessuna discovery era stata effettuata, imperava il segreto investigativo ed il primo articolo giornalistico è del 28. È un punto molto, molto importante. Ebbene, signore del Tribunale, la valenza probatoria di questo gravissimo abuso, compiuto il 6 ottobre 2010, ovvero avere controinterrogato Ruby sul tenore delle dichiarazioni rese ai pubblici ministeri, estende i suoi effetti oltre il fatto in sé, perché denota l'esigenza di inquinare, ovvero la volontà proterva di acquisire contezza di ciò che la minore aveva reso ai pubblici ministeri. E quindi è un atto che io segnalo e che dovrà essere approfondito dettagliatamente e potrà essere approfondito dettagliatamente attraverso la lettura delle intercettazioni e della stessa deposizione di Serena Facchineri, a cui rinvio, senza dilungarmi su chi sia l'emissario o su chi non sia l'emissario, segnalando poi semplicemente che il 14 febbraio 2011, in sede di perquisizione, verrà trovata una memoria informatica formata il 2 ottobre, i cui contenuti saranno poi oggetto di separata disamina. Ma l'odierno procedimento è d'altronde costellato
da un'ulteriore serie di attività oggettivamente idonee a determinarne un pregnante inquinamento probatorio. Si è già detto della grave anomalia per la quale l'odierno imputato ha preso a remunerare le testimoni a suo carico da dopo l'emersione mediatica del cosiddetto caso Ruby, con una lauta prebenda pari a 2.500 euro al mese. Analizzeremo il fideistico approccio dichiarativo attuato in udienza da quella che potremmo definire un blocco dichiarativo avverso, ovvero da alcune testimoni dirette degli eventi di Arcore direttamente remunerate dall'imputato. Certo, il fatto che in sede di perquisizione di Leonora Di Vivo sia stata trovata in possesso della stessa una richiesta di colloquio investigativo al fine di dichiarazioni ex articolo 391 bis intestata ai difensori di Silvio Berlusconi e alla dichiarante Leonora Di Vivo, corredato di contenuto dichiarativo apparentemente sottoscritto dall'avvocato Longo e privo della firma, desta anche questo delle perplessità. Stesso discorso con Garcia Polanco. Nulla può escludere che vi siano stati profili di osmosi dichiarativa fra i testimoni. Non mi interessa approfondire questi passaggi, mi interessa tratteggiarli al fine di arrivare all'analisi testimoniale degli altri testimoni, dei testimoni del processo, perché tutti questi fattori valgono ad inquadrarne poi la eventuale attendibilità. L'analisi dichiarativa degli eventi organizzati presso la residenza dell'imputato deve necessariamente partire dalla testimonianza resa in dibattimento da Melania Tumini, e ciò perché il suddetto testimone arrivò ad Arcore su invito di Nicole Minetti, sua amica d'infanzia, proveniendo la signora Tumini da un ambiente estraneo ed ontologicamente diverso da quello in cui gravitavano le giovani donne abitualmente presenti ai suddetti eventi. Melania Tumini fotografa la serata a cui partecipa il 19 settembre 2010 a casa dell'imputato Silvio Berlusconi, prima attraverso una serie di conversazioni intercettate intercorse con il padre, con Nicole Minetti e con altre sue care amiche, conversazioni antecedenti successive all'evento del 19 settembre, e poi mediante la descrizione che ne ha fatto nel corso delle indagini preliminari consacrata in dibattimento. La descrizione che la Tumini effettua dell'evento del 19 settembre è al tempo stesso impietosa, in specie nei profili dialogici captati che lasciano trasparire anche lo stupore e lo sdegno che ella vissa di fronte ad una situazione scabrosa e inaspettata, e certamente pesante per la difesa dell'imputato. Melania Tumini non era un'abituale frequentatrice delle cene organizzate presso la residenza del Silvio Berlusconi, né oggettivamente il suo profilo personale appare sintonico con quello delle più ricorrenti partecipanti a tali eventi. Melania Tumini accetta l'invito che le rivolge la sua amica Minetti a partecipare alla serata a casa dell'allora Presidente del Consiglio con la evidente, non c'è nulla da dire su questo, finalità di instaurare con quest'ultimo un rapporto di conoscenza che la potesse avvantaggiare nell'inserimento professionale. Minetti invece conosce perfettamente l'effettivo tenore e la scansione fasica, trifasica di quel tipo di eventi, e quindi invita la sua amica nella piena consapevolezza che la serata in cui la stessa parteciperà si articolerà nelle fasi che ordinariamente contrassegnano quel tipo di eventi, incluse le connotazioni di natura sessuale, che non a caso puntualmente vi si sono estrinsecate. La Minetti sa anche che Silvio Berlusconi vuole conoscere ragazze nuove per intrattenervi rapporti sessuali, ed è perfettamente consapevole che lo stesso è aduso a remunerare in denaro la disponibilità intima delle invitate alle cene secondo diverse declinazioni simmetriche alle 3 fasi della serata, ovvero alla tipologia di attività sessuale compiuta, spogliarelli e toccamenti lascivi durante il bunga bunga, anticipati anche dalle prime interazioni a tavola, intimità sessuale più diretta ed intima appunto nella terza fase. La erogazione di denaro che l'imputato effettua in particolare alle nuove ospiti e anche alla signora Tumini, che era sine causa, anche stante il profilo personale della dottoressa Tumini, è anche chiaramente un modo per attrarre nel circuito delle serate, dopo che vi sono state introdotte da terzi intermediari, nel caso la Minetti. Trattasi di una sorta di iniziazione con cui l'imputato rende palese il contratto che intende concludere, denaro versus rapporti sessuali. Occorre pertanto riassumere i profili dichiarativi più pregnanti della dottoressa Tumini. Ebbene, la dottoressa Tumini fu invitata a partecipare da Nicole Minetti. Nicole Minetti la briffò, no? Come si dice, un po', ma non entrò certamente nel merito più di tanto del tipo di serate. Devo dire anche che la Tumini
alla festa di laurea della Minetti aveva avuto modo di conoscere alcune delle ragazze che poi partecipavano abitualmente alle serate di Arcore: Barbara Fagioli, Maristel Polanco e Visa Ioana. La frequentazione tra le due donne si era diradata negli anni, ma poi aveva ripreso, e già da tempo la Minetti prospettava alla Tumini l'opportunità di conoscere il Presidente del Consiglio. Ma l'invito si era fatto più pressante nel mese di agosto 2010, pagina 201 e seguenti. E qui inizia il lavorino. Melania Tumini disse: magari avrai modo di manifestargli i tuoi interessi per il futuro. Nicole Minetti disse a Melania Tumini: magari avrai modo di manifestargli i tuoi interessi per il futuro. Pagina 211 della deposizione. La testimone, rievocando questa fase di sottile persuasione attuata nei suoi confronti da Nicole Minetti, manifesta di avere acquisito ex post una consapevolezza di essere stata ingannata, poiché il tipo di serata a cui la sua amica la indusse a partecipare non prevedeva alcun momento istituzionale o di confronto dialettico diretto con il Presidente, ma aveva piuttosto una chiara ed esclusiva finalità sessuale. La Tessera lo ricorda in maniera molto chiara, signori del Tribunale, e questa testimonianza è oggettivamente insuperabile perché corredata dall'esito delle intercettazioni. E al progressivo numero 2074 del 19 settembre 2010 alle ore 16:34, questa conversazione intercorsa con la Minetti, vi emergono le rapsodiche indicazioni, elusive direi, che la Minetti dà alla Tumini, tant'è vero che con efficace locuzione la dottoressa Tumini parla di asimmetria informativa, nel senso che non gli aveva detto praticamente nulla. La Tumini si recò ad Arcore il 19 settembre unicamente ad altre 3 ragazze, amiche della Minetti, di cui una era la Polanco. Vi erano 20 ragazze circa, ospiti, Emilio Fede e Carlo Rossella, oltre evidentemente Silvio Berlusconi. Già nella prima fase della serata partirono i trenini, pagina 221, durante i quali le ragazze presenti iniziarono a scoprire i seni ed il fondo schiena e ad assumere atteggiamenti macroscopicamente provocanti nei confronti dell'odierno imputato. La Tumini capì che questo apparato comportamentale divertiva molto Silvio Berlusconi. Ad un certo punto qualcuno disse: scendiamo al bunga bunga, pagina 223 del verbale di trascrizione della deposizione. È in questa seconda fase della serata che con comportamenti delle ragazze si fecero sessualmente più espliciti. Alcune delle ospiti si travestirono, compresa la Minetti, che indossò una camicia da uomo con cravatta e rimase in culotte, ballando in maniera provocante intorno al palo dall'lap dance ed avvicinandosi a Silvio Berlusconi che la toccava lascivamente. Pagina 226. La Tumini riferisce di avere notato baci, palpeggiamenti sul sedere e sul seno, testuale, virgolettato, ma di non avere voluto indugiare troppo nell'osservare queste scene che le arrecavano imbarazzo. Durante questa fase le ragazze realizzavano tra di loro danze ed avvicinamenti corporei e evocativi di contatti omosessuali. Gli unici uomini presenti erano Silvio Berlusconi, Emilio Fede e Carlo Rossella. Poi vedrete la testimonianza di Rossella che dice nulla vidi, il quale ultimo, pur essendosene, lui dice, andato prima, era stato presente, dice la Tumini, a tutta questa seconda fase della serata, pagina 228. Alla fine di questa seconda fase della serata, a cui la Minetti aveva partecipato attivamente, travisandosi in abiti distinti ed esibendosi, la Tumini fu invitata dalla sua predetta amica a recarsi a conferire personalmente con Berlusconi, che la voleva salutare. Seguendo la Minetti, Melania Tumini si portò in una stanza dove l'attendeva Silvio Berlusconi, davanti alla quale vi era una sorta di sala d'aspetto, pagina 230, dove tante ragazze che ovviamente avevano partecipato alla serata attendevano di essere personalmente ricevute dal Presidente. Giunta al cospetto di Berlusconi, questo gli porge un CD del cantante Apicella. La ragazza avverte la presenza di una busta all'interno di questo incarto. Il dottor Berlusconi la attira a sé e gli dice: ma che fai, non mi saluti? Pagina 231. La Tumini, imbarazzata e lei dice sdegnata per il tipo di serata a cui era stata indotta a partecipare, si mostrò fredda con il padrone di casa, sebbene ritenne di non rifiutare l'omaggio ricevuto, di cui tra l'altro non conosceva l'esatto contenuto. La Tumini spiega l'apparente contraddizione, la teste Tumini, tra lo sdegno provato e l'accettazione del regalo consegnatole da Silvio Berlusconi con l'imbarazzo introiettato e anche con la volontà di non offendere comunque il Presidente. Il teste precisa che non poteva immaginare che quello fosse un sistema consolidato,
pagina 232, ciò in riferimento al sistema di remunerazione delle ragazze che Berlusconi attuava in esito alla seconda fase della serata, in vista della terza, ed anche al fine di iniziare le nuove arrivate al sistema prosecutivo organizzato nel suo interesse. Una volta in macchina, Nicole Minetti e Melania Tumini scambiarono poche parole. La Tumini si avvide che all'interno della busca, piegata nel compact disc di Apicella, vi erano 2.000 euro in pezzi da 500. La Tumini ebbe modo di capire perfettamente, ce lo dice, come la terza fase della serata fosse la più ambita dalle giovani ospiti, avendone percepito la competizione tra di loro proprio in relazione alla volontà di fermarsi per la notte, pagina 237. La Tumini ebbe modo di recriminare blandamente con la Minetti durante il tragitto di ritorno ad Arcore sul tipo di evento cui era stata indotta a partecipare, ricevendone risposte elusive, giustificazioniste e superficiali. Quella stessa sera Melania Tumini dichiara di avere compreso che talune delle più assidue frequentatrici delle feste di Arcore disponevano di abitazioni in via Oggettina. La Teste poi, a fronte della lettura di alcuni brani dialogici captati in cui la stessa è diretta interlocutrice, conferma di avere assistito a toccamenti lascivi di Silvio Berlusconi sulle parti intime delle ragazze, pagina 241, e di avere effettivamente rilevato un sistema di fine serata, chiamiamolo così, dice, di ringraziamenti e congedi, in cui tu ricevi qualcosa, pagina 242. Tutto lo sforzo delle difese in controesame, cui va il massimo rispetto, si è sostanzialmente concentrato sull'obiettivo di discreditare, ovviamente dal punto di vista processuale, l'attendibilità della Teste a fronte della insuperabile antinomia esistente tra lo sdegno assolutamente provato e, per la natura della serata, e la supina accettazione dei denari elargiti da Silvio Berlusconi. Ebbene, signore del Tribunale, questo argomento non prova nulla. Anche a non voler ritenere credibile la spiegazione che la Teste ha dato delle ragioni per la quale non ritenne di rifiutare il dono offerto da Berlusconi, rimane oggettivamente insuperabile dal punto di vista probatorio il circuito intercettazioni telefoniche, testimonianza del relato Battara Valentina e Badalam Maura, testimonianza diretta della Melania Tumini. Tanto da fotografarci quella serata nei termini descritti ed ex adverso di smentire in maniera drammatica e insuperabile la testimonianza di chi falsamente e ostinatamente ha negato il tenore prostitutivo di quella serata, pur avendo assistito e pur avendovi partecipato. I testi Battara e Badalà sentiti in udienza prima della Tumini hanno pienamente confermato il contenuto delle confidenze ricevute dalla loro comune amica e ovviamente il tenore dei flussi dialogici captati. Le intercettazioni telefoniche di cui ai progressivi numero 12 del 20 settembre 2010, Tumini Padre, 18 e 19 del 20 settembre 2010, SMS numero 22 del 20 settembre 2010, Battara Tumini, 2074, 19 settembre, 16:34, Tumini Minetti, integrano una oggettiva conferma della veridicità di quanto riferito in sede dibattimentale da Tumini Melania circa la natura effettiva della serata del 19 settembre. E non vi è dubbio che la accertata attendibilità della Tumini in merito a quanto dalla stessa riferita o all'udienza dibattimentale del 16 aprile 2012 estenda i suoi effetti probatori ben oltre la mera descrizione della scena a cui ella specificatamente e unicamente ha partecipato, cioè c'è andata solo una volta, quella del 19 settembre 2010, laddove il sistema che vi emerge dalla descrizione è perfettamente coerente con il resto delle risultanze probatorie, ha avuto particolare riguardo per l'insieme del compendio dialogico captato, per l'ampio capitolato testimoniale promanante da Emane Fadil, Magdum Maria, Teatino Natascia, Danese Chiara e Battilana Ambra, nonché per gli esiti dell'attività perquisitiva effettuata il 14 gennaio 2011. Ciascuna delle testimonianze è corredata da intercettazioni telefoniche che ne avvalorano la credibilità. A questo articolato compendio probatorio si contrappone un blocco testimoniale costituito da alcune delle più assidue frequentatrici delle scene di Arcore, talune retribuite con 2.500 euro al mese dall'imputato, a far data dal coinvolgimento nel procedimento, e vi si contrappongono le dichiarazioni rese da taluni impiegati presso la residenza dell'imputato, da alcuni intrattenitori presenti alle sue feste, da alcuni ospiti qualificati dal proprio ruolo e dal rapporto intrattenuto con Silvio Berlusconi, ovvero Carlo Rossella, abbiamo già detto, Maria Rosaria Rossi, Licia Ronzulli, Giorgio Cerioli, marito di Licia Ronzulli,
L'apodittica descrizione delle feste di Arcore in termini squisitamente conviviali o al più condita da qualche goliardica scenetta di innocente burlesque integra una oggettiva distonia rispetto alla verità dei fatti, radicalmente smentita dalle risultanze probatorie, in specie dalle intercettazioni telefoniche. E quindi possiamo concludere che la testimonianza di Melania Tumini costituisce una plastica rappresentazione delle modalità di funzionamento del sistema prostitutivo. Ma per quale ragione, signore del Tribunale, Silvio Berlusconi consegna, riposti in un compact disc contenente canzoni del noto cantante Apicella, 2.000 euro in contanti alla dottoressa Melania Tumini, persona abbiente, ce lo dice lei stessa nel corso della sua testimonianza, laureata in giurisprudenza alla Bocconi, laureanda presso la medesima università in economia. Melania Tumini è stata invitata a casa dell'odierno imputato da Nicole Minetti, organizzatrice e partecipe alla serata, nella piena consapevolezza del tenore che avrebbe avuto l'occasione, l'evento in cui veniva introdotto la sua amica. E lo stesso comportamento dell'odierno imputato, accompagnato da un fraseggio e da un contegno allusivi nel momento in cui dà i soldi, evidentemente sta a significare come la si volesse invogliare a entrare a far parte di quel sistema. Non a caso la Tumini, che è persona eventualmente sveglia, parla di un sistema di pagamenti e ringraziamenti, perché coglie subitaneamente le modalità di funzionamento della serata, che sono talmente ovvie che non possono sfuggire veramente a nessuno. In definitiva, Nicole Minetti conduce Melania Tumini a partecipare ad un evento che aveva prettamente in natura prostitutiva. Le testimonianze di Battara e Vadalà confermano in maniera lineare e specifica la testimonianza della signora Tumini. Maria Magdum è un testo importante, è l'udienza del 7 maggio 2012. I rapporti tra Lele Mora e il prefetto Carlo Ferrigno emergono dalle intercettazioni telefoniche. Maria Magdum era la giovane amante, una giovane donna sentimentalmente legata a Carlo Ferrigno, il quale per favorirne l'inserimento professionale nel mondo dello spettacolo l'aveva presentata nel giugno 2010 al Mora. La testimonianza resa dalla Magdum fotografa in maniera del tutto coerente a quanto riferito da Melania Tumini e come vedremo da tutte le altre testi, il funzionamento del sistema prostitutivo invalso presso la residenza di Silvio Berlusconi. Sulla testimonianza di Maria Magdum refluiscono le intercettazioni che verranno analizzate e traslate in esito in parte qua, nella parte di questa trattazione che riguarda la testimonianza della Magdum. Nel giugno 2010 il prefetto in pensione Carlo Ferrigno, ex commissario antiracket, presenta la sua amica Maria Magdum a Lele Mora, con cui intrattiene un torbido rapporto personale, in cui paiono allineare interessi reciproci. Mora, al fine di assecondare l'interesse affettivo del prefetto Ferrigno verso la sua amica, conduce Maria Magdum a vivere presso un appartamento nella sua disponibilità in Viale Monza. La ragazza vi si trasferisce nella speranza che ciò le possa consentire un rapido inserimento nel mondo dello spettacolo. Nel luglio del 2010 Lele Mora disse a Maria Magdum che avrebbe dovuto partecipare ad una cena importante, pagina 139, senza peraltro anticipare a casa di chi si sarebbe dovuta recare. Queste modalità dovranno poi essere correlate e confrontate con le altre cene cui hanno partecipato altre testimoni che ne hanno ammesso il tenore prostitutivo. Il 12 luglio 2010 Maria Magdum, unitamente a Lele Mora e ad altre ragazze della sua agenzia, a bordo di 2 macchine messe a disposizione del Mora, si reca ad Arcore per partecipare ad una festa organizzata presso la residenza del Presidente del Consiglio di allora Silvio Berlusconi. Tra le ragazze che si recarono con lei ad Arcore, ovvero facenti parte del gruppo portato al Mora, c'era Marincea Floriana Intesa Flo e Francesca Cipriani, entrambe note alla Magdum per avere partecipato a trasmissioni televisive di intrattenimento, pagina 141 e 142. Una volta giunte presso la residenza dell'odierno imputato, la teste potette rilevare che le ragazze ivi presenti erano in tutto una ventina. C'erano anche Silvio Berlusconi ed Emilio Fede, che si presentarono un poco dopo il loro arrivo. Dopo, tra le ospiti femminili vi era anche Nicole Minetti, Imma ed Eleonora Di Vivo. Lele Mora aveva poco prima del 12 luglio anticipato alla Magdum che si sarebbe dovuta recare ad una festa a casa del Presidente del Consiglio dove la ragazza avrebbe dovuto ballare la danza del vento e che la partecipazione a tale evento avrebbe facilitato l'inserimento della giovane nel suo harem di Mora. Maria Magdum era stata informata da Mora che quella sera avrebbe dovuto esclusivamente ballare la danza del vento e a ciò le era stato fornito un acconcio vestiario.
Dopo la cena il presidente Berlusconi invitò le ospiti a scendere nel Bunga Bunga, dovendosi intendere sempre sulla scorta della rievocazione dei fatti effettuata dalla festa, tale espressione come definitoria al contempo di un luogo e di un'attività di natura prostitutiva. In questo contesto si recarono tutte le ospiti femminili presenti: Lele Mora, Emilio Fede e Silvio Berlusconi, pagina 147. Mora invitò la Magdum a cambiarsi e a eseguire la danza del ventre, cosa che la Magdum fece. Poi si appartò per reindossare gli abiti civili, tra virgolette, e al suo rientro nella saletta adibita a discoteca notò che le ragazze avevano iniziato a denudarsi, avvicinandosi a Fede e Berlusconi, dai quali venivano palpeggiate tranquillamente, si esprime così, pagina 148 e 149. Le ragazze si sono fatte, leggo testualmente, si sono fatte toccare tranquillamente, si facevano scoprire il seno tutto, pagina 150. Gli autori di questi toccamenti lascivi, secondo la corretta terminologia giuridica, erano Silvio Berlusconi ed Emilio Fede, mentre Mora era presente ma non partecipava. Maria Magdum descrive l'imbarazzo ed il fastidio che la colse, anche perché non pensava certo di dover vivere una simile situazione a casa dell'allora Presidente del Consiglio, disagio che fu effettivamente ed esattamente colto da Lele Mora, che a quella cena l'aveva invitata e condotta. Lele Mora, la Magdum ed una ragazza venezuelana lasciarono anticipatamente la residenza di Silvio Berlusconi e con un'automobile in uso al Mora andarono via. L'indomani Lele Mora contestò alla Magdum il suo comportamento passivo, remissivo, non partecipativo, sdegnoso. Lele Mora contestò alla Magdum questo comportamento tenuto nel corso della serata, recriminando sul fatto che la stessa non aveva partecipato alle attività sessualmente connotate, spiegandole che era troppo chiusa e che per inserirsi professionalmente in quel mondo è necessario pagare un prezzo, pagina 154. Di fatto il Mora fece chiaramente intendere alla Magdum che, ove non fosse stata disponibile a vendere il suo corpo a Silvio Berlusconi o a Fede, non avrebbe avuto alcuna possibilità di inserimento professionale, pagina 154. La Magdum rispose che se quello era il prezzo da pagare non intendeva farsene carico. Da quel momento in poi la Magdum fu accantonata, emarginata, ignorata dal Mora, che non le propose più alcunché a livello professionale, di tanto che la ragazza si decise, si risolse ad andarsene. La Magdum aveva accettato di partecipare alla serata organizzata presso la residenza di Silvio Berlusconi unicamente nella speranza che la conoscenza del Presidente l'avrebbe potuta aiutare nell'inserimento professionale senza preventivare né accettare compromessi di natura sessuale. Del particolare tenore di questo specifico evento, cui aveva suo malgrado partecipato, la Magdum riferì telefonicamente la notte stessa dei fatti al suo amico Carlo Ferrigno, descrivendone tutto quanto era effettivamente ivi accaduto. Pagina 160. Questa, in sintesi, la testimonianza resa da Maria Magdum, che trova uno specifico riscontro negli esiti dell'attività di intercettazione telefonica. Nessun elemento, signore del Tribunale, fa supporre, nemmeno lontanamente immaginare, che Maria Magdum conoscesse e frequentasse, o abbia poi conosciuto e frequentato, Melania Tumini, la Battara, la Vadalà e neppure, naturalmente, Natascia Teatino, Chiara Danese, Ambra Battilana, Iman Fadil. Non vi è nessuna emergenza che possa attestare questo fatto. Eppure la ricostruzione dell'evento del 12 luglio 2010, cui la Magdum ha partecipato, ne offre una ricostruzione del tutto coerente e sovrapponibile a quella promanante dagli altri citati testi e pienamente avvalorata dal complessivo esito delle attività di intercettazione telefonica. Questo, signore del Tribunale, perché? Perché il sistema prostitutivo invalso presso la residenza dell'imputato in riferimento alle serate ricostruite attraverso le investigazioni e verificate in dibattimento aveva un funzionamento omogeneo, ben collaudato, sostanzialmente sempre uguale, con un nucleo di abituali frequentatrici, alcune delle quali aventi la disponibilità di abitazioni in via Olgettina e altre di volta in volta reperite e immesse nel descritto circuito per lo più dai 3 imputati di reato connesso. La rilevanza probatoria delle conversazioni intrattenute da Carlo Ferrigno, oggetto di captazione, riverbera i suoi effetti positivi sull'attendibilità di Maria Magdum, costituendone una pregnante conferma. Sono traslate in esito a questo capitolo le intercettazioni telefoniche da cui emerge una comprova oggettiva della piena attendibilità della signora Magdum Maria in ordine ai fatti dalla stessa riferiti.
La testimonianza di Teatino Natascia avviene all'udienza del 24 maggio 2012. Natascia Tumini è un'amica d'infanzia di Arisleida e Spinosa intesa Aris, titolare, ovvero avente la disponibilità di una delle case di via Oggettina, abituale frequentatrice quest'ultima delle feste di Arcore e membro di quella che ho definito, diciamo, il cerchio di privilegiate che per l'appunto disponevano, quale corrispettivo dell'attività di prostituzione svolta, di un'abitazione in via Oggettina 65. È la Espinosa di invitare la Teatino ad Arcore il 6 gennaio 2011 e, detenuto nell'assenso, vi inviò un autista a prelevarla presso la sua abitazione di Medela, dove raggiunse via Oggettina 65, il luogo di dimora dell'Espinosa. Da qui l'Espinosa, la Teatino ed un'altra ragazza straniera amica di Aris, di cui la testa non ricorda il nome, si recarono ad Arcore. Pagina 21 e 22. A casa dell'imputato la testa rilevò la presenza di circa una ventina di ragazze, nonché di Silvio Berlusconi, Emilio Fede e Mariano Apiscella. Il padrone di casa offrì un aperitivo. Subito dopo la cena Silvio Berlusconi disse andiamo al Bunga Bunga, pagina 23, e tutti gli ospiti, incluso Fede e Apicella, seguirono il padrone di casa in un locale adibito a discoteca ubicato all'interno della villa nel piano sottostante. All'interno di questo contesto le ragazze iniziarono a spogliarsi, ma non completamente, rimanendo in biancheria intima, avvicinandosi ad Emilio Fede e Berlusconi che toccavano lascivamente facendosi a loro volta palpare nelle parti intime. Pagina 25. Il cantante Apicella era presente all'interno del predetto locale. La Teatino aveva accettato l'invito di Aris poiché quest'ultima le aveva riferito che Silvio Berlusconi era solito ricompensare con doni e denaro le sue giovani ospiti. E Spinosa Arisleida disse altresì alla Teatino, prima della sua partecipazione all'evento del 6 gennaio, ed al fine di convincerla a parteciparvi, che se poi lei avesse accettato di avere rapporti sessuali con Silvio Berlusconi, avrebbe ricevuto un'ulteriore ricompensa in denaro. Pagina 29. La Espinosa precisò alla sua amica, e questa prassi le era nota, in quanto lei stessa aveva intrattenuto in più occasioni, pagina 35, rapporti sessuali con Silvio Berlusconi, essendone a cagione di ciò remunerata in denaro, pagina 29. La Espinosa era talmente addentro al sistema prostitutivo per avervi partecipato in qualità di prostituta, organizzato ed attuato presso la residenza di Silvio Berlusconi ed in suo favore, da conoscerne perfettamente le abitudini sessuali di quest'ultimo, tanto da confidare alla sua amica che Berlusconi amava intrattenere rapporti di mercimonio sessuale anche con altre frequentatrici delle scene che all'uopo remunerava in denaro. Pagina 30 e 35. La testa ricorda che il 6 gennaio 2011 alcune delle ragazze presenti si fermarono a casa del Presidente, e ciò lo dedusse dai discorsi sentiti quella notte e dalle spiegazioni fornite dalla stessa Espinosa. Pagina 33 e 34. Alla fine dell'evento la Teatino fu riaccompagnata a casa da un autista messo a disposizione da Silvio Berlusconi, unitamente ad Espinosa Arisleida e ad altre due ragazze, queste ultime tre lasciate per prime in via Oggettina dove vivevano. Pagina 36. La Teatino sa, per averlo appreso dalla Espinosa, che la casa di via Oggettina in cui quest'ultima viveva le era stata data da Berlusconi, che si faceva carico delle spese. Pagina 36. La testa ricorda altresì di essere stata rimproverata da una delle ospiti alla scena del 6 gennaio, presente alla scena del 6 gennaio, in quanto faceva troppe domande, avendo lei chiesto a questa ragazza come fosse riuscita a partecipare ad una delle serate organizzate a casa del Presidente. Pagina 38. La Teatino confessa di esserci rimasta male perché in esito alla serata trascorsa a casa di Silvio Berlusconi aveva ricevuto in dono solo un monile, mentre le altre ospiti avevano avuto delle buste. Pagina 39. E questo malcontento le derivava anche dal fatto che la Espinosa le aveva assicurato che se anche non avesse inteso avere rapporti sessuali con Berlusconi, un qualche regalino in denaro lo avrebbe comunque avuto. Pagina 39. Questa, in sintesi, in estrema sintesi, la deposizione dibattimentale resa dalla testa Teatino. Quest'ultima emerge dalle intercettazioni telefoniche effettuate in fase di indagini preliminari sulla utenza in uso ad Espinosa Arisleida detta Aris, e segnatamente dal brano dialogico di cui al progressivo 216 del 9 gennaio 2011, in cui parla con Espinosa, che ancora una volta costituisce una pregnante conferma sull'attendibilità della testimone Natascia Teatino. Preme evidenziare come la conversazione trasposta in esito in appendice a questo capitoletto, avvenuta il 9 gennaio 2010, si profili come
9 gennaio 2011, chiedo scusa, si profili come perfettamente sovrapponibile al contenuto delle sommarie informazioni testimoniali rese all'ufficio del PM in data 17 gennaio 2011 e poi confermate in dibattimento, costituendo un riscontro ex ante. Dal brano dialogico di sé traslato emerge tuttavia una circostanza che merita di essere sottolineata, l'ho già fatto e lo rifaccio, in quanto confuta una delle argomentazioni più ricorrenti della difesa, emergente dalle domande poste in controesame, ovvero che gli eventi organizzati presso la residenza di Arcore non fossero circondati da alcuna riservatezza né allignasse alcun timore circa l'emersione dei fatti che vi si estrinsecavano. Non è vero, non è vero. La Teatino fu immediatamente bandita dal milieu delle ragazze che frequentavano le feste organizzate presso la residenza di Berlusconi in quanto aveva osato porre troppe domande, mostrandosi incline a una curiosità insana che ha come suo presupposto la tutela della riservatezza e la consapevolezza della pregnanza di quello che avveniva nel corso del serate. Arriviamo ad analizzare, sempre per estrema sintesi, la testimonianza resa da Danese Chiara. Danese Chiara e Ambra Battilana sono due ragazzine, signori del Tribunale, erano diventate maggiorenni da 2 mesi. Da 2 mesi. Sono due ragazze da poco maggiorenni. Chiara Danese è nata il 30 giugno 92, la seconda il 15 maggio 92. Quindi il 22 agosto erano appena 18enni e partecipano ad uno degli eventi organizzati presso la residenza dell'onorevole Silvio Berlusconi. La ricostruzione della serata del 22 agosto 2010 effettuata dalle due suddette testimoni è sostanzialmente sovrapponibile in quanto partecipano allo stesso evento, avendo appunto entrambe partecipato e vissuto con un analogo stato d'animo la medesima situazione, integra una oggettiva ed impietosa descrizione del sistema prostitutivo organizzato e realizzato nell'interesse dell'odierno imputato. Da tali testimonianze emergono tutte le coordinate operative del predetto meccanismo, a cominciare dai sofisticati metodi di individuazione, reperimento ed istigazione, attuata dagli intermediari Mora, Fede e Minetti, alla prostituzione di giovani donne da immettere nel descritto circuito, al fine di compiacerne il fruitore. Dal capitolato dichiarativo in analisi si stagliano altresì le fasi in cui si scandiscono gli eventi organizzati presso le residenze ed il mercimonio sessuale che le caratterizza. Le suddette testimoni hanno depositato un esposto presso la Procura della Repubblica di Milano il 4 aprile 2011 e sono state sentite come persone informate sui fatti dall'ufficio del Pubblico Ministero l'11 aprile 2011. Chiara Danese ed Ambra Battilana conoscono Emilio Fede il 21 agosto 2010 per il tramite di Daniele Salemi, agente di Ambra, nonché sodale e collaboratore di Lele Mora. Le due ragazze stanno partecipando alle selezioni di Miss Italia ed ambiscono ad inserirsi nel mondo dello spettacolo. Il rapporto tra il Salemi e la Battilana è risalente. Ambra ha avuto modo di conoscere anche Lele Mora, mentre la danese conosce il Salemi da poco. Vedete la collateralità del sistema di riferimento. Mora-Fede. Fu il Salemi ad informare Ambra e Chiara che quel giorno stesso si sarebbero dovute recare presso gli studi di Rete 4, in quanto l'allora direttore del TG4 avrebbe dovuto fare loro un casting per la eventuale assunzione in qualità di collaboratrice addetta al ruolo di meteorine. La danese si fece accompagnare a Milano 2 dalla sorella e dal cognato, la Battilana si recò all'appuntamento con il Salemi, pagina 13. Emilio Fede, senza tanti preamboli né approfondimenti, disse che le due ragazzine andavano benissimo. Poi, subito dopo, le invitò a cena al ristorante Bulgari di Milano. Fede chiese alla danese di alzarsi, la fece girare, le pose le mani sui fianchi, osservandone il fondo schiena, pagina 16 e 17, suscitando il vivo imbarazzo della ragazza. Nonostante la palese anomalia di un comportamento del genere, tenuto per di più in un ristorante e di fronte ad altre persone, e anche considerando che Fede aveva manifestato una certa attenzione preferenziale per la danese, le due ragazze comunque non se la sentirono di troncare il rapporto con loro e ritennero di poter sfruttare questa nuova conoscenza per l'inserimento professionale. Il meccanismo è quello, poi l'incidenza che su questo possono avere vicende personali e anche di disagio del tutto evidente. Il giorno seguente, 22 agosto 2010, subito dopo le selezioni di Miss Piemonte, si svolsero a Domegna sul lago d'Orta, Daniele Salemi informò Chiara ed Ambra che quella sera si doveva festeggiare. La fascia vinta da Ambra, mentre l'altra era arrivata terza, e che all'uopo le due ragazze avrebbero partecipato ad una festa, ad una serata importante.
chiedendo loro un atto di fiducia circa l'opportunità che il Salemi gli offriva di vivere. Pagina 19. Salemi, per convincere le ragazze ad aderire all'invito, in particolare la danese che doveva vincere la ritrosia della madre, fece intendere che la partecipazione all'evento cui intendeva condurle poteva avvantaggiarle nel vincere Miss Italia. Poi Fede dirà che loro erano semplicemente alla ricerca di una raccomandazione. Daniele Salemi non specificò a quale tipo di evento, di serata avrebbe condotto le due giovani ragazze, anche se quando erano in macchina lo stesso ricevette una telefonata da Emilio Fede con cui conversarono anche Ambra e Chiara, e quest'ultima ebbe modo di comprendere che il luogo dove si stavano recando si chiamava Arcore e che nell'occasione sarebbe stato presente anche Emilio Fede. La danese, per i suoi personali limiti culturali, conoscitivi, ma io dico anche di immaturità, era una ragazzina, dice di non avere immediatamente messo in relazione la località alla figura dell'allora Presidente del Consiglio. Ad un certo punto le ragazze arrivarono davanti ad un grande cancello antistante la villa e lì capirono che erano presso la residenza di Silvio Berlusconi. Dopo l'attesa furono fatte entrare e videro arrivare Roberta Bonasia, che entrò nell'abitazione di Silvio Berlusconi con un trolley, cioè con una valigetta, una valigia. In questa fase Emilio Fede mostra, una serie di attenzioni nei confronti della danese, tanto che quando arrivò Silvio Berlusconi, che rimase colpito dalla gradevolezza estetica delle due ragazze, tanto da manifestarla attraverso un comportamento galante, il Fede avrebbe detto: c'è da ritenere con fare ironico e rispettoso, tu mangia nel piatto tuo, io nel mio. Come vedremo poi Fede coglie la valenza di questa frase e la confuta nel suo esame. Chiara Danese riconobbe tra le numerose ragazze presenti Maristel Polanco, la Bonasia, le gemelle De Vivo e Nicole Minetti. Tra le altre c'era una ragazza cubana di nome Lisa, che è stata sentita, è la Barizonte. Erano presenti anche una signora di nome Maria Rosaria, che si palesava come un'addetta a funzioni di segreteria del Presidente Berlusconi, così dice la signora Chiara Danese, pagina 27, due ragazze di colore che per abbigliamento e contegno si palesavano come delle probabili prostitute, un uomo che suonava la pianola, una signora riccia che suonava e cantava ed altre persone. Durante la scena il dottor Berlusconi, l'ospite in senso di padrone di casa, raccontò delle barzellette, di cui una riguardante il bunga bunga, poi comparve una statuetta a forma di omino alla quale il padrone di casa tolse una sorta di cappuccio che determinava la fuoriuscita di un pene sproporzionato alle dimensioni della statuetta, chiedendo alle ragazze di fare girare questo omino tra di loro, simulando un rapporto orale, ovvero quello che poi è stato fatto. Questo episodio, che viene un po' sottilmente irriso, è importante perché è esplicativo del clima di queste serate. Cioè siamo a casa del Presidente del Consiglio dei Ministri e questo è quello che avviene e è l'antefatto rispetto al bunga bunga. E ci sono dei testimoni, lo vedremo, che hanno addirittura negato che questa statuetta fosse circolata, circostanza per la verità ammessa financo da alcuni deputati che sono venuti a testimoniare. Nel mentre la statuetta girava fra le giovani ospiti, ciascuna al suo turno simulando un rapporto orale, le ragazze ballavano, cantavano in Meno male che Silvio c'è, avvicinandosi a Silvio Berlusconi, al quale toccavano le parti intime, facendosi a loro volta palpeggiare. Pagina 30. Anche Emilio Fede, che sedeva tra Ambra e Chiara, attuò delle interazioni di tipo sessuale con le ragazze, che non con loro due, che palpeggiò essendone a sua volta toccato. Durante questa danza le ragazze denudavano, mostravano le parti intime, sia pur non spogliandosi completamente, facendosi toccare e baciare i seni dal padrone di casa e da Fede. Ad un certo punto Berlusconi disse: siete pronti per il bunga bunga? Chiara Danese, turbata per gli accadimenti, chiese una camomilla. Emilio Fede si propose di appartarsi in una stanza con lei per poterla curare, per poterla alleggerire questo malessere, ma la ragazza declinò l'invito. Silvio Berlusconi, evidentemente resosi conto dell'imbarazzo, del malessere, propose alle due ragazzine di fare un giro per la casa e proprio durante la visita della villa, mentre salivano le scale, il padrone di casa le palpeggiò sul sedere. Ad un certo punto Ambra e Chiara arrivarono in un locale all'interno della residenza di Silvio Berlusconi, adibito a discoteca, e qui notarono le ragazze già presenti alla scena, travestite da infermiere, ballare e mostrare le parti intime. Le ragazze si spogliavano e ballavano. Anche Nicole Minetti, già presente e partecipe alle attività svoltesi durante la cena, intesa come cena
dove si mangia, si esibì durante il cosiddetto bunga bunga togliendosi gli abiti e rimanendo completamente nuda. Quindi si avvicinava a Silvio Berlusconi dal quale si faceva toccare nelle parti intime. Pagina 34, 35, 37. Le ragazze toccavano e si facevano toccare lascivamente da Berlusconi e Fede ed anche tra di loro attuavano dei contatti fisici sessualmente connotati. Ad un certo punto le altre ragazze tentarono persino di coinvolgere in questa, chiamiamola, danza erotica le due testimoni, mentre urlavano fatele spogliare. Certamente colpite, non voglio dire traumatizzate, dagli accadimenti, la danese e la battilana si avvicinarono ad Emilio Fede chiedendogli di poter andare via. Fede rispose seccato che Miss Italia se la potevano sognare. Pagina 37. E Silvio Berlusconi, questo almeno nella percezione che ne ebbero le ragazze, che era vicino a Fede, sembrò aderire a questa prospettazione. Ambra e Chiara, nel mentre la seconda fase della serata, il cosiddetto bunga bunga, era ancora in corso, uscirono dalla residenza di Silvio Berlusconi con Emilio Fede. Quest'ultimo, nonostante la reazione piccata che aveva avuto poco prima ancora all'interno della villa e della saletta adibita a discoteca, una volta in automobile, davanti all'autista, inaspettatamente, cambiando tono e atteggiamento, disse: vi siete comportate molto bene, siete persone di stile, avete fatto bene a non comportarvi come le altre ragazze che sono delle puttane, avete superato una prova, pagina 38 e 39, confermando la contestazione ex articolo 500 CPP mossa dal PM sul punto. Ambra e Chiara rimasero sbalordite. Poi Fede accompagnò con l'autista suo Ambra e Chiara a Piazzale Loreto, dove le attendeva Daniele Salemi. Da qui le ragazze partirono per tornare presso le rispettive abitazioni. Durante il tragitto, dice la danese, stiamo analizzando la testimonianza della danese, Salemi guidava, Ambra era sul sedile anteriore lato guida e dormiva, mentre Chiara sedeva sul sedile posteriore sveglia. Salemi chiese il cellulare di Chiara dicendole che avrebbe voluto mandare un SMS ad Emilio Fede perché gli doveva dire una cosa per andare a Miss Italia. La danese dette il cellulare a Salemi che lo utilizzò per inviare dei messaggi SMS. Il PM ha dato lettura in udienza dei messaggi SMS intercettati, il cui testuale tenore agli atti del dibattimento ed è evincibile dallo stesso verbale di trascrizione fonica dell'udienza del 7 maggio 2010. La testimone, posta di fronte al tenore confidenziale ed affettuoso delle suddette interlocuzioni intercettate, ha confermato di non avere scritto lei quei messaggi SMS, redatti ed inviati a Fede da Daniele Salemi, lei dice, che intendeva evidentemente tutelare le aspettative professionali della ragazza continuando a coltivare un rapporto con il Fede. La prova logica che l'autore delle predette comunicazioni via SMS sia il Salemi, la testa stessa sostiene la si debba arguire dall'SMS di risposta dello stesso Emilio Fede: pensavo di averti annoiato, Daniele è un buon amico ed un buon consigliere. SMS che effettivamente si presta a questa lettura, dal quale emergerebbe chiaramente come lo stesso Fede si fosse reso conto della innaturalezza dei toni utilizzati negli SMS ricevuti dal cellulare di Chiara a fronte del comportamento tenuto dalle due ragazze durante la scena a casa di Silvio Berlusconi, tanto da dedurne egli stesso che l'autore ne fosse Salemi. La danese tuttavia nega recisamente di aver inviato quegli SMS. A spingere la danese e la battilana a depositare un esposto in procura fu la vergogna, loro dicono, e il turbamento di essere additate dai mass media in paese come delle escort, pur non avendo fatto personalmente niente di sconveniente ed essendo state portate ad Arcore da Daniele Salemi su invito di Fede, sconoscendo completamente quale sarebbe stato l'effettivo tenore della serata. I fatti complessivamente riferiti dalla danese, in uno con la testimonianza della battilana, confermano il funzionamento del meccanismo prostitutivo organizzato ed attuato nell'interesse di Silvio Berlusconi presso le sue residenze. Non è questa la sede per analizzare, la responsabilità di Fede, Mora e Minetti. Fatto sta che il danese descrive un meccanismo del tutto sovrapponibile a quello emergente dalle altre risultanze probatorie. Dichiarazioni testimoniali, intercettazioni telefoniche, con alcune specificità relative a quell'evento. Le due ragazze, appena maggiorenni, furono individuate da Emilio Fede su presentazione di Salemi, amico e sodale di Mora, collaboratore di Mora, come soggetti idonei per età, caratteristiche ed estetiche ad essere immesse nel circuito prostitutivo delle serate di Arcore. Fede era perfettamente consapevole delle modalità in cui si sarebbe estrinsecata la serata, ovvero delle tre fasi in cui si articolavano gli eventi, delle connotazioni inequivocabilmente sessuali degli stessi
e che Silvio Berlusconi avrebbe remunerato le partecipanti al cosiddetto bunga bunga e poi che nella terza fase le ragazze che si fossero fermate per intrattenersi in intimità sessuale con il padrone di casa sarebbero state ulteriormente più lautamente retribuite. Ed anche Silvio Berlusconi, per come è ovvio, aveva la piena conoscenza di quale complesso apparato prosedutivo fosse apprestato nel suo interesse. Chiara Danese e Ambra Battilana non parteciparono alla terza fase della serata perché se ne andarono, ovvero alla fase deputata alla consegna dei denari, alla selezione delle ragazze che si trattenevano. Nessun elemento fa presumere che le due testimoni non abbiano raccontato il vero. In particolare la spiegazione che la Danese ha dato dei messaggi SMS intercorsi con Fede la notte del 22 agosto è ragionevole ed avvalorata dalla stessa risposta che Fede dette via SMS alla Danese. Nessuno vuole santificare queste ragazze, non l'abbiamo fatto in procura, come procura. Tuttavia, quando si valuta l'attendibilità di un testimone, non si deve tanto avere riguardo alle connotazioni, diciamo così, estrinseche di tipo morale, non si è andata via, ma se ha detto il vero o ha detto il falso, in relazione agli elementi di attendibilità intrinseca ed eventualmente agli elementi esterni che ne confermano l'attendibilità. E qui le stesse intercettazioni intercorse con il Fede danno prova di tutto il meccanismo con cui queste ragazze furono reperite ed indotte a partecipare alla serata. Il fatto che Battilana e Danese perseguissero un'utilità professionale, anche economica, nell'accettare la frequentazione di Fede è fuori discussione ed è ammesso dalle stesse teste, ma ciò non implica meccanicisticamente l'essere trascinato in un contesto come quello e sottostare alle condotte che ivi si attuarono. La stessa condotta chiaramente strumentale e mistificatoria che Fede assunse non appena giunto in macchina retroagisce, sul fondamento delle dichiarazioni rese dalle ragazze. La stessa scena del Priapo, lungi dall'essere per come alcuni testimoni compiacenti verso l'imputato hanno mostrato di voler far ritenere un'innocente goliardata di dubbio gusto, si pone piuttosto come il riflesso di un clima fortemente compulsivo da un punto di vista sessuale, in cui i comportamenti delle persone convergono univocamente verso una fase più smarcatamente contrassegnata da mercimonio sessuale. E questo è un fatto oggettivo emergente dalle testimonianze e dalle intercettazioni. La testimonianza di Battilana Ambra è decisamente in questo senso. In esito al capitolo dedicato alla testimonianza delle due ragazze vi sono tutte le intercettazioni. Nelle testimoni che hanno descritto le serate di Arcore, evidenziandone la vera natura e l'effettivo tenore, quindi disvelandone il mercimonio sessuale che vi si esplicava, Imane Fadil è certamente quella più entranea al descritto sistema prostitutivo. Abbiamo visto come Melania Tumini, Maria Macdum, Natascia Fiatino, Ambra Battilana e Chiara Danesi abbiano ciascuno partecipato ad un solo evento organizzato presso la residenza dell'imputato e poi certamente, colpite da quanto avevano ivi visto e vissuto, non vi siano mai più tornate. Imane Fadil invece ha partecipato a ben 8 serate, dal febbraio 2010 al 5 settembre dello stesso anno. I rapporti di lavoro con Lele Mora dal 2007 al 2008, in rapporti di lavoro con Lele Mora dal 2007 al 2008, amica di Emilio Fede, Iman Fadil rientra nel giro dopo una breve pausa sentimentale nel febbraio del 2010. Una sera, mentre si trova a cena al ristorante da Giannino a Milano, viene notata, viene avvicinata da un certo DJ Ben, portata al tavolo di Lele Mora che la invita a recarsi quella sera stessa ad Arcore. E anche in passato Imane Fadil, prima di interrompere il proprio impegno, nel mondo dello spettacolo, aveva ricevuto degli inviti a recarsi alle feste di Arcore, ma aveva declinato. La Fadil si recò presso la residenza di Silvio Berlusconi quella sera stessa con un'automobile messa a disposizione da Lele Mora, a bordo della quale c'erano Lisandra Silva Lopez, che in quel periodo stava girando con lei il videoclip, e 2 ragazze ungheresi. Anche Mora si recò presso la residenza dell'allora Presidente del Consiglio su un'altra macchina con autista. Il primo evento è del febbraio 2010. Io volevo sapere fino a che ora mi permette, signor Tribunale, per organizzarmi. Benissimo, grazie, possiamo andare avanti. Primo evento, dicevo, febbraio 2010. Giunta a casa dell'imputato, Imane Fadil rilevò la presenza di Barbara Fagioli, che già conosceva in quanto l'aveva incontrata negli anni addietro frequentando l'agenzia di Mora, e di Nicole Minetti,
che non conosceva, ma che in seguito all'emersione mediatica del cosiddetto caso Ruby riconobbe come il soggetto presente quella sera. Silvio Berlusconi ad un certo punto della serata invitò le sue ospiti a scendere al Bunga Bunga, pagina 19, una sala nel piano sottostante della residenza allestita come una discoteca. La Minetti e la Fagioli si travestirono da suore ed iniziarono a ballare nel mentre si denudavano, rimanendo in intimo, pagina 20. Anche Lisandra Silva si esibì, mostrando le proprie parti intime, pagina 22. Alla serata era ovviamente presente Lele Mora. Al termine della serata Silvio Berlusconi prese in disparte Manfadil e dall'interno di uno studiolo le consegnò una busta contenente 2.000 euro in contanti da pezzi da 500. In quei frangenti e durante il corso della serata Manfadil ebbe modo di comprendere chiaramente come sia la Minetti che la Fagioli ed un'altra ragazza ivi presente, di cui non ricorda il nome, ambissero a fermarsi, ovvero a rimanere per la notte presso la residenza di Berlusconi. Imane Fadil fu riaccompagnata a casa da Lele Mora. Il secondo evento è del maggio-giugno 2010. Nel maggio-giugno del medesimo anno 2010 Imane Fadil ebbe modo di incontrare nuovamente il solito DJ Ben presso il solito ristorante, più volte menzionato, e da questi fu invitato ad avvicinarsi ad Emilio Fede, che era nel medesimo locale, il quale la invitò a partecipare ad una serata a casa del presidente Berlusconi per il giorno seguente, pagina 26. Fadil giunse presso la residenza dell'imputato in tardo orario, tanto che gli ospiti avevano già cenato. Quella sera erano presenti Fede, il già citato DJ Ben, e l'onorevole Maria Rosaria Rossi. La testimone si esprime tuttavia sul punto in termini dubitativi, pagina 28, Dani Sanvis, una ragazza di nome Ioana, Giorgio Furicelli ed altre ragazze. Anche nel corso di questo secondo evento a casa di Silvio Berlusconi gli ospiti scesero nella saletta adibita a discoteca già descritta con riferimento al precedente evento, ma non vi accadde alcunché di particolare. Iman Fadil fu riaccompagnato a casa dall'autista di Fede e non ricevette denari. Il terzo evento del 25 agosto 2010 fu Emilio Fede ad invitare nuovamente la Fadil a casa di Silvio Berlusconi. 25 agosto, erano presenti Berlusconi, Emilio Fede, Iris Berardi, che fu presentata alla Fadil quella sera, Amarghioale Ioana, che aveva già visto a casa dell'imputato la seconda serata, una ragazza russa di nome Shkorkin ed altre ragazze, tra cui le sorelle di De Vivo. 34-35. Già durante la scena la Berardi e le De Vivo avevano iniziato ad esibirsi in comportamenti sessualmente connotati, pagina 36. Poi nella seconda fase della serata, all'interno del contesto locale comportamentale definito Bunga Bunga, la Berardi iniziò quella che la Fadil definisce la sua performance, ovvero un'esibizione più esplicita, ballando, denudandosi, rimanendo in biancheria intima e quindi attuando delle interazioni fisiche con Silvio Berlusconi ed Emilio Fede ivi presente. A queste condotte era presente e vi assisteva anche l'onorevole Maria Rosaria Rossi, pagina 38. Quella sera, e siamo al 26 agosto 2010, Iman Fadil alla fine della serata vide Iris Berardi salire le scale della residenza di Silvio Berlusconi, tanto che ne dedusse che si sarebbe fermata per la notte, pagina 39. Tale convincimento la Fadil ricavò in particolare dalla partecipazione alla prima serata, quando comprese che quella condizione era molto ambita dalle partecipanti alle scene del Presidente. Fadil del resto ebbe anche modo di comprendere dai discorsi delle altre ragazze presenti che la permanenza per la notte a casa dell'imputato era la fase della serata più ambita dalle ragazze che vi partecipavano, pagina 40. Questi discorsi li colse nel corso delle varie serate a cui partecipò. Iman Fadil precisa di avere progressivamente compreso come funzionasse il sistema delle scene di Arcore, ovvero chi si fermava per la notte prendeva molto di più, pagina 41, e questo scatenava meccanismi competitivi tra le partecipanti alle serate. Il quarto evento è del 26 agosto 2010, è il giorno dopo, sempre su invito di Emilio Fede. In questa serata non si estrinsecano alcuna delle condotte sessualmente connotate che abbiamo analizzato, e la signora Fadil non ricevette alcun emolumento. Il quinto evento del 27 agosto 2010. Anche questa serata non contemplò condotte di mercimonio sessuale e la Fadil non ricevette denari. Il sesto evento è del 29 agosto 2010 e si trattò di una cena da Giannino, dove c'erano numerose ragazze. Il settimo evento è del 4 settembre 2010 e avviene a Villa Campari a Lesa. Fu sempre Emilio Fede, e qui ci sono delle intercettazioni inequivoche con Giorgio Furicelli, ad invitare Imane Fadil a questo evento organizzato presso la villa di Silvio Berlusconi sul Lago Maggiore a Lesa.
L'autista di fede andò a prendere Iman Fadile, poi durante il tragitto prelevò la Minetti e la Fagioli. A casa del Presidente era già presente Lisa Barizzonte, pagina 54. Silvio Berlusconi, l'odierno imputato, arrivò dopo un po' ed era agitato per le sue vicende processuali. Emilio Fede sarebbe arrivato più tardi. Dopo la scena Fagioli, Minetti, Barizzonte iniziarono a cantare nel mentre Berlusconi aveva accompagnato una ragazza montenegrina a nome Caterina in camera perché si era sentita male. Barbara Fagioli si avvicinò ad Imane Fadile e le disse che già in precedenza si erano verificati degli episodi spiacevoli in riferimento ad una delle partecipanti alle serate di Berlusconi, sviluppando così un confronto con le condotte anomale poste in essere quella sera da Caterina e ciò che riguardava una ragazza di nome Ruby. La serata fu ulteriormente funestata da Caterina, questa ragazza montenegrina che non paga dello svenimento a tavola, sentendosi trascurata da Silvio Berlusconi, si gettò o finse di gettarsi più presumibilmente dalle scale seminando scompiglio e paura. L'ottavo evento è quello del 5 settembre 2010 ad Arcore. Il giorno dopo Silvio Berlusconi invitò Imane Fadile ed altre ragazze a casa sua ad Arcore anche per scusarsi di quanto era accaduto il giorno prima a Lesa. Fu sempre Emilio Fede a notiziare la Fadile di questo nuovo evento, ivi invitandola. Iman Fadile giunse ad Arcore in taxi. Quella sera erano presenti circa 30 ragazze. Durante la scena Iman Fadile apprese che si festeggiava il complimento di Arislele Spinosa intesa Aris. Erano presenti, oltre Silvio Berlusconi ed Emilio Fede, Aris e Spinosa, Barbara Fagioli, Nicole Minetti, Roberta Nigro, Lisa Barizzonte, Miriam Loddo, Barbara Guerra, Maristel Polanco, che aveva portato con sé 5 ragazze sudamericane ed un ballerino cubano, Dani Sembis, Iri Berardi ed altre giovani donne. Pagina 66-67. Dopo la scena tutti si spostarono nel contesto ambientale e comportamentale definito bunga bunga. Le ragazze iniziarono a denudarsi ed a ballare effettuando anche dei contatti erotici tra di loro. Pagina 69. Anche la Minetti si tolse le vesti, rimanendo con un abbigliamento intimo che si palesava per la sua particolare natura, indossato in funzione di quella specifica esibizione. Pagina 69. Aris e Spinosa tentò di coinvolgere la Fadile in quella danza, pagina 70, le ragazze si buttavano addosso a Berlusconi che appariva distratto, forse stanco, per paura di rimanere in bianco tutta la sera, dice la Teste, pagina 72. Imane Fadile si accorse che il ballerino cubano faceva dei filmati con cellulare, lo disse a Fede e poi a Silvio Berlusconi, ma questo rimase impassibile. Pagina 72 e 73. Dopo il termine di questa seconda fase, ormai introiettata dalla stessa testimone come bunga bunga, Silvio Berlusconi ricevette nel suo ufficio all'interno della villa Imane Fadile e le disse che aveva saputo da Emilio Fede che in quel periodo lei versava in difficoltà economiche consegnandole una busta contenente 5.000 euro in contanti. Pagina 74. Quella sera stessa, 5 settembre 2010, e nel medesimo contesto della consegna dei suddetti denari, Silvio Berlusconi chiese personalmente e direttamente ad Imane Fadile di fermarsi per la notte, ma lei rifiutò. Anche altre ragazze volevano fermarsi per la notte, altre ragazze invece volevano fermarsi per la notte, tanto che Berlusconi disse ad Imane Fadile che avrebbe dovuto mandarne qualcuna a casa. Pagina 74. Queste affermazioni, questi concetti parvero a Imane Fadile molto chiari nella loro significanza ed ella ritenne di capire che si sarebbe fermata Barbara Fagioli ed anche una ragazza del Guatemala, pagina 75, in quanto le stesse lo dissero apertamente davanti a lei. La Minetti se ne andò. Imane Fadile si dichiara convinta dal complesso degli elementi di cui disponeva per avere partecipato a questi eventi, che il fermarsi per la notte a casa di Silvio Berlusconi con il corredo di aspettative e competizione che quella particolare condizione scatenava tra le partecipanti all'evento fosse finalizzato al compimento di atti sessuali con Berlusconi, da quest'ultimo economicamente retribuiti, e questa la Teste lo arguisce dagli inequivoci riferimenti sessuali delle ragazze che temevano di contrarre delle problematiche eventualmente sessualmente trasmissibili, in quanto era notorio che non venissero utilizzate cautele e che fossero presenti prostitute professioniste tra quelle che partecipavano alle serate. Pagina 75 e 76. L'intercettazione telefonica di cui al numero RIT 3053-2010 progressivo 01078 del 6 settembre 2010 concernente una conversazione intercorsa tra Minetti e Barbara Fagioli 1078, 6 settembre 2010, integra una specifica conferma a quanto dichiarato da Imane Fadile circa l'evento del 5 settembre 2010.
Il suddetto brano dialogico, infatti, oltre che offrire l'ennesima riprova del funzionamento omogeneo e, perdonatemi l'endiadi, sistematico del cosiddetto circuito prostitutivo emerso dalle investigazioni, riscontra puntualmente la propalazione della Fadil anche in riferimento all'erogazione dei 5.000 euro, il che sta a significare che le notizie fra le ragazze circolavano, erano visibili all'interno del contesto, da parte di Silvio Berlusconi ed in ordine. Questa intercettazione rileva in ordine alla effettiva sussistenza della terza fase, giusto appunto. In particolare, sotto quest'ultimo profilo, la citata intercettazione dimostra come il corrispettivo versato da Berlusconi alle ragazze che si trattenevano per la notte, per avere con lo stesso rapporti sessuali, fosse molto più elevato di quello ordinariamente erogato a coloro che partecipavano alla prima e seconda fase. Aris e Spinosa, infatti, la notte del 5 settembre 2010, in corrispettivo della sua disponibilità a trattenersi per la ulteriore terza fase dell'evento, ricevette da Silvio Berlusconi 9.000 euro. Quindi è bivalente l'atteggiamento, si paga per iniziare, per introdurre e si remunera per rimanere da parte di chi ha già dato, anche in precedenza, la disponibilità a fermarsi per questa ulteriore terza fase. Ecco perché la Fadil prende 5.000 euro e l'Aris un congruo e lauto emolumento per fermarsi. Questa importante conversazione integra un importante riscontro anche, appunto, anzi anche soprattutto, oltre che circa l'attendibilità della Fadil, anche in ordine alla sussistenza e specifica valenza della seconda fase delle serate. Imam Fadil riferisce che durante il cosiddetto Bunga Bunga del 5 settembre 2010 la Minetti si era spogliata mostrando di essersi predisposta con un particolare abbigliamento intimo indossato in funzione della esibizione erotica. La Fagioli, conversando con la Minetti nel corso della suddetta comunicazione, si complimenta per la seduttività del bustino indossato dalla Minetti e con quella particolare acconciatura le aveva sbaragliate tutte. Era inoltre assolutamente notorio tra le ragazze che partecipavano agli eventi, nella indubbia accezione di mercimonio sessuale che la festa ha dato agli stessi nel corso della sua articolata riposizione, che ad organizzare queste scene, dice la Imam Fadil, fossero Fede e Minetti. Pagina 76. Nel corso della sua prolungata frequentazione delle scene di Arcore, Imam Fadil ebbe modo di cogliere esattamente il funzionamento del sistema prostitutivo che vi si esplicava, ed in particolare il fatto che le ragazze che avevano il privilegio, tra virgolette, di fermarsi per la notte, nell'accezione già data ampiamente, prendevano tanto di più, si esprime così, pagina 76, oltre ad avere personalmente rilevato il funzionamento di questo complesso meccanismo prostitutivo, la Fadil ebbe specifici riscontri su quanto finora emerso proprio nelle conversazioni intrattenute con alcune ragazze alle serate. Questa, in estrema sintesi, la descrizione degli eventi cui Imam Fadil ha personalmente partecipato presso le residenze dell'imputato. Va ancora detto che la Fadil ha riferito di avere incontrato per varie volte Emilio Fede dopo l'emersione mediatica del cosiddetto caso Ruby. Nel maggio-giugno 2011 Fadil incontrò Fede lamentandosi con lui di essere stata trascinata nel calderone delle feste di Arcore nell'accezione di mercimonio sessuale finora descritta e di avere ricevuto dallo stesso la mera assicurazione che mi avrebbe facilitato l'incontro con i suoi avvocati. Poi la Fadil, lo tratteggio soltanto, descrive l'anomalo avvicinamento attuato nei suoi confronti da tale Marco, un sedicente soggetto di nazionalità siriana che le procurò un apparato telefonico dotato di scheda intestata al soggetto inesistente e che la invitò in più occasioni nel quadro di reiterati contatti personali a recarsi ad Arcore per prendere contatti con Silvio Berlusconi. Fadil mantenne contatti con questo misterioso, diciamo così, intermediario, con la evidente finalità di mantenere aperto un canale comunicativo con Silvio Berlusconi, poi consigliatasi con il suo attuale legale ed apprezzata la inopportunità, se non la penale rilevanza di una simile eventuale trattativa, interruppe i contatti. L'intermediario non è affatto misterioso perché lo abbiamo individuato e sentito. Il gioco non è la moralità di Imam Fadil, non sono le aspettative che ella coltivava, non sono nemmeno i dubbi che ella possa avere coltivato tra i vantaggi derivanti da una trattativa con l'imputato o con terzi intermediari e invece un comportamento processuale trasparente e corretto, né il peso che in una simile scelta possa aver avuto un legale evidentemente attento. In gioco è la sua attendibilità processuale. Il sistema prostitutivo descritto dalla testimone è del tutto compatibile ed omogeneo con quello emergente da una parte dalle intercettazioni telefoniche, ivi comprese quelle specificatamente riguardanti gli eventi cui ha partecipato la suddetta testimone,
Si vedano ad esempio le conversazioni intercorse tra Fede e Puricelli relative all'organizzazione dell'evento del 4 settembre all'ESA, ovvero quelle fra Padilla e Emilio Fede, e dall'altra la suddetta piena compatibilità dichiarativa si estende alle serate su cui hanno riferito le testi Tumini, Battarra e Vadalà de Relato, Magdum, Teatino, Battilana e Danese, e questo è il fulcro del ragionamento probatorio. Imane e Fadil è credibile in quanto il meccanismo prostitutivo che descrive è quello emergente dal complesso delle emergenze istruttorie, arricchite dalla sua testimonianza. Tale descrizione disvela al contempo sia la piena sussistenza della terza fase, per come già ampiamente emersa e descritta, che il ruolo di procacciatori e di intermediari delle altrui attività di prostituzione svolta da Mora e Fede. Non dimentichiamoci che sia il Mora che il Fede sapevano perfettamente ciò che avveniva ad Arcore e riportano la Fadil nella consapevolezza di ciò che quelle serate conterranno ed esplicheranno. Le conversazioni telefoniche intercettate, traslate in appendice a questo capitoletto della memoria di accompagnamento, riscontrano, confermano, asseverano l'attendibilità processuale della Fadil. In questa sede non rileva quale motivazione possa aver spinto la testa a rendere dichiarazioni alla G, ma solo se tale portato dichiarativo sia credibile o meno. Non è questo il punto, è il complesso delle risultanze. La particolare vicinanza della Fadil ad Emilio Fede, la sua ricorrente partecipazione alle scene di Arcore, la sua immissione nel descritto circuito prostitutivo ad opera di Lele Mora rendono la testimonianza importante al pari di altre. In particolare si evidenzia la conversazione intercettata di cui è RIT 3188/10, numero 1072 del 6 settembre 2010, intercorsa tra Imane e Fadil ed Emilio Fede, ripeto, numero 1072, 6 settembre 2010, da cui emergono alcuni importanti profili probatori. La tripartizione fasica delle serate, la preoccupazione coltivata dalla Fadil e da Emilio Fede circa la possibile divulgazione all'esterno del circuito prostitutivo dell'effettivo tenore delle serate di Arcore, l'esigenza di fare partecipare agli eventi solo soggetti degni di fiducia, impermeabili e riservati. Tutti i profili questi che trovano nella natura prostitutiva degli eventi organizzati presso la residenza di Silvio Berlusconi il loro indefettibile presupposto. Si è già detto di come una serie di testimoni, già protagonisti del suddetto circuito prostitutivo, abbiano recisamente ed apoditticamente negato l'effettivo tenore degli eventi, svoltisi presso la residenza dell'odierno imputato, con ciò rifiutandosi di descrivere i fatti per come emergono e sono emersi dalle intercettazioni a loro stesse contestate, e quindi rifiutandosi di descrivere l'attività di prostituzione che ivi avveniva e da loro stessa svolta in favore dell'odierno imputato. Tale versione dei fatti è scopertamente, superata, antinomica alla verità processuale, e non solo perché smentita dalle testimonianze rese da Melania Tumini, Valentina Battarra, Maura Vadalà de Relato, Teatino, Magdum, Battilana, Danese e Iman Fadil, ma anche perché queste ultime testimonianze avvalorate ab externo dall'ampio compendio dialogico captato, che da una parte ne riscontra il fondamento di veridicità in riferimento all'effettivo tenore degli specifici eventi cui i predetti testimoni hanno direttamente partecipato, ma dall'altra vale a far emergere il generale funzionamento del sistema prostitutivo, esplicando al riguardo un'autonoma efficacia probante. Si è anche sottolineato la vivida anomalia di un imputato che prende a remunerare stabilmente alcuni dei testi del dibattimento, e per l'appunto alcuni di questi hanno poi negato in sede testimoniale l'evidenza dei fatti. Occorre tuttavia analizzare per sintesi i più significativi passaggi dichiarativi di alcune di queste testimonianze al fine di illuminarne le macroscopiche incongruenze, le balbettanti giustificazioni opposte dai testi alla lettura delle intercettazioni telefoniche loro lette e la evidente finalità, al di là di interventi esogeni, di favorire l'imputato, profili tutti questi che refluiscono nell'alveo probatorio pertinente, viceversa, pertinente le testimonianze rese da chi ha invece onestamente descritto i meccanismi di funzionamento delle scene di Arcore, asseverandone conseguenzialmente la piena attendibilità. La non verità detta da questi testimoni refluisce accreditando la verità detta dagli altri in quanto coonestata questa dalle altre emergenze testimoniali. Questo è un blocco tutto a parte che non riesco a finire oggi.
Se voi volete, è un capitolo, così c'è magari una coerenza nel riprendere, una coerenza espositiva intendo, certo. Nel riprendere l'esposizione. Comunque io sono a disposizione. Allora, ci aggiorniamo a venerdì alle 9:30.